Ok, aspettiamo un attimo, ma siamo online. Per la prima volta, confermatemi se su YouTube è partita la live. Fatemi Ancora no. sapere. Ci metto un attimo. È la prima volta che siamo in live sul canale del dizionario. È partita? Siamo Di testa. per la prima volta. Confermatemi Sì. se su YouTube è partita la Dai, live. ci Sento la mia siamo. voce. Vabbè. Ci metto un attimo. È la prima volta Partito. che siamo in live sul canale del dizionario. Chi è questo? Andrea, sei te che stai facendo l'eco. Chi è No, che fa ragazzi, l'eco? perché sto specchiato su YouTube? Perché, Assurdo. sai Non sei perché? specchiato. No, è Discord specchia. Vabbè. Rende più belli quando ti vedi sullo specchio, poi Comunque, siamo qui. Però qualcuno deve abbassare il volume perché mi sento rientrare. Non so chi è, comunque. Tenete il volume della diretta a zero, perché sennò mi sento. Boh. Allora, bentornati dopo tanto tempo, dopo l'estate. Ma chi è Andrea, che... sei te che fai il riverbero, mi sa. Sì, Andrea. Andrea. Si sente, devi abbassare il volume della live, devi metterla a zero. Sposta quel benedetto telefono da lì sotto vicino al microfono. Sono io straslavato. Come vedete, il demiurgo stasera è tutto lavato. Sembra che il cane abbia leccato la web. In realtà, in realtà è la luce che fa pena. Sento un qualcosa di sottofondo, non capisco. Sono io straslavato. Come vedete, il demiurgo stasera è tutto lavato. Ma sei te, Andrea? Sei te, Andrea? Sei te? C'hai il volume della diretta. È il bello Non della diretta. capisco che cosa devo fare. Togli l'audio da YouTube. Togli l'audio da YouTube. Si sente, senti. Non c'ho niente. Non Come? mi più. Togli l'audio da YouTube. Allora, aspettate un attimo. Tranquillo. Ok? Vediamo, aspetta che provo, sentiamo. Sembra a posto. Ok. Ci siamo. Allora, dopo la pausa estiva, dopo tutto, abbiamo deciso di riprendere col progetto direttamente sul canale del dizionario perché, insomma, io col mio canale e poi anche Igor abbiamo aiutato introducendo il progetto. Il primo è stato Igor che ne ha parlato. Sì, sì, è vero. Avevi invitato Andrea, cos'è ormai? Un anno, più di un anno fa ormai. Sì, quasi 2 anni fa. E io lì ho conosciuto... Esatto, ho conosciuto Andrea lì e ho voluto partecipare anch'io, poi ho conosciuto Alessia e tutti gli altri. Quindi dopo aver fatto le nostre promozioni, perché crediamo molto nel progetto, abbiamo riscontrato che fa un servizio di qualità e soprattutto molto importante per la preservazione della cultura dei vecchi videogiochi. Adesso crediamo che il progetto possa andare davanti anche da solo con le sue gambe, comunque sempre con il nostro sostegno e bisogna cominciare a farlo sul canale dedicato, ecco, queste dirette. Grazie, grazie. Allora, ripeto, chiedo scusa per i mezzi di fortuna di questa sera, le prossime volte sarà meglio, però non potevo essere a casa mia e va bene così. Importante è che almeno l'audio sia buono, poi la rivista si vedrà bene, quindi... Allora, bentornati. Allora, volevo salutare innanzitutto il fondatore del progetto, Andrea, che è qua, che anche lui c'ha la maglietta come me. Ciao ragazzi. Ciao. Poi c'è Igor che lo conoscete, dai, se siete appassionati di vecchi videogiochi non potete non conoscere Igor, che c'è dagli albori di YouTube, quindi il suo canale è pietra miliare, è vero? Infatti non vedo nessuno. No, ma che cavolo dici, non è vero. E poi c'è il collaboratore Elite Magnum CDI, cioè, quindi così, La hit. l'Elite. E poi c'è Alessio Tex, che è un membro importantissimo del dizionario. Che diciamo che lui e Andrea sono praticamente i più impegnati, se non gli unici che scansionano le riviste, quindi insomma, la maggior parte del lavoro lo fanno loro, ecco. Che ci siamo visti poi con Alessio, che gli ho consegnato due The Games Machine abbastanza importanti, che prima o poi porteremo. Santo Graal. Santo Graal, ecco. Allora, niente, facciamo una piccola introduzione per recuperare un po' il discorso. Ciao, è andato via. No, dopo torna. successo? Dopo torna. Allora, Andrea, niente, cosa vorrei un attimo che Guarda, eccole. guarda, l'ha presi.
Eccole. Sì, sì. Ah no, glielo date io, glielo date io. Tutto vero, ragazzi. Da prenderle e farle vedere, giustamente. Perché sembra che stiamo facendo un video, magari No, sono no, no. cose No, editing, andiamo, Al invece no, momento è tutto opportuno, vero. al momento opportuno abbiamo un faremo po' di anche una problemi live di diretta. dedicata Vai, fulmine! anche alla lettura di quelle 2 riviste. Prima o poi. Comunque, ci confermate che la live si sente bene, si vede? Tutto a posto? Sì. Perché non ho chiesto dell'audio, si sente l'audio, perché il nuovo OBS, il nuovo computer, chiedevo, Si sente. Ok, Nuovo bene. computer, pensa. No, no, Nuovo, cioè, nuovo no, non è il computer con cui faccio le dirette di solito. Boh, tutto lì. Allora, comunque il messaggio mi è arrivato da adesso, quindi la chat funziona, almeno quello, tutto a posto. Sì, ma Allora, anche l'audio. bene. Oh, Allora, Andrea, niente, proprio un 10 minutini, parliamo un attimo dell'evoluzione di questo progetto, dove siamo rimasti l'ultima volta, cosa è cambiato, qualche novità, ripetiamo un attimo la mission del progetto e se vuoi fare qualche anticipazione poi sui nostri piani futuri, insomma, un po' tutto, cerca di fare un riassuntino un po' conciso, però se vuoi domande più Allora, specifiche poi te le faccio. cercherò di essere breve anche per non creare sprologhi vari, eccetera, eccetera. Poi ci piace questo termine. Tra parentesi. Va benissimo il discorso che faceva Giacomo inizialmente. Quindi il progetto ufficialmente del dizionario dei videogiochi è diventato da un one man show finalmente a un lavoro di staff, di gruppo, di squadra. Quindi questo mi fa veramente molto piacere perché comunque il progetto è insomma bello grosso, bello corposo, c'è parecchia roba sopra quel database famoso, oltre alle riviste che adesso vanno più per la maggiore. E quindi questo mi fa veramente piacere, mi fa onore, ecco, partecipare con voi a questa evoluzione di questo progetto che era nato un po' di anni fa, molti anni fa, diciamo, però adesso Sì, insomma comincia ad acquisire una forma ben concreta. certo. Al momento, a parte il discorso delle schede arcade, delle voci, eccetera, eccetera, quelle rispecchiano perfettamente la dicitura dizionario, quindi trovate comunque sia molte voci all'interno del database eh, perfettamente ampliabili, insomma si tratta di dizionario, se lo vogliamo far diventare enciclopedia, queste voci poi vanno comunque sia prese singolarmente, approfondite e ampliate nella maniera più concreta. E, in questi ultimi periodi, però, ecco, il progetto è traslato leggermente sulla questione della digitalizzazione delle riviste. Questa digitalizzazione serve per tantissimi motivi. Uno di questi è per la preservazione storica del materiale in esso contenuto, e Certo. poi perché secondo noi, almeno secondo me, Alessio e Marco, che è l'altro collaboratore che ormai è con me praticamente dall'inizio del progetto, si rende necessaria praticamente questa digitalizzazione di queste riviste, perché in Italia c'è stata una grossa produzione dagli anni 80 fino, diciamo, ad adesso. Lo possiamo anche dire tranquillamente perché, nonostante tutto, ancora oggi in edicola escono delle riviste mirate sul retro computing e sul videogaming. Quindi è una tradizione italiana quella di avere queste riviste che diciamo che è rimasta sempre un po' nel cuore di noi appassionati, soprattutto di quelli che hanno dai 40 anni in su, tanto per intenderci. E quindi abbiamo visto un po' come erano messe le scansioni fino al punto in cui abbiamo cominciato noi, abbiamo visto che di materiale ce n'era veramente tanto da scansionare. Al momento erano poche le entità che si erano prese in carico della scansione di queste riviste, siamo scesi in campo noi e abbiamo cominciato a macinare un po' di riviste. E adesso, insomma, il progetto che si è ampliato in maniera piuttosto considerevole ci permette anche, ecco, finalmente di tappare quei buchi che sono rimasti scoperti da, penso, parecchi anni. Non so, Sì. Igor mi potrà confermare, da 10-15 anni più o meno, insomma. ma più o meno. E, Mm. e la cosa ottima è che il progetto ha fatto un po' di cassa di risonanza e quindi sono cominciati ad arrivare aiuti esterno. Quindi non solo siamo riusciti a formare una squadra fra di noi, ma poi in realtà mi hanno contattato anche altre persone con
donazioni di riviste, e abbiamo aperto appunto il canale del DVG Café. Non so se ultimamente avete visto, insomma, abbiamo fatto anche un restyling del logo per differenziarlo dalla pagina ufficiale stessa. Lì si parla ovviamente del progetto, dove non si può arrivare con la pagina che mostra soltanto i progressi del dizionario dei videogiochi in quanto progetto, in quanto tale. Siamo riusciti ad aprire questa community, diciamo, attraverso un altro gruppo Facebook, abbiamo chiamato il caffè del dizionario del videogioco, e da lì insomma mettiamo tutte le donazioni che ci arrivano, ringraziamo gli utenti, li ringraziamo sempre gli utenti, perché sono loro che stanno permettendo di avere oggi tutto questo materiale e tutte queste scansioni. Io un po' Certo. come posso dire, come di fantoziana memoria, dentro casa aprite uno stipetto e escono fuori riviste tutte quante in attesa di essere scansionate. Ovviamente siamo solo io e Alessio, dateci il tempo necessario, state vedendo i risultati. Guarda, prima o poi, anche esatto. anche Alessio ce n'ha. Prima o poi, insomma, vi state vedendo concretamente i risultati, perché bene o male, diciamo, una release settimanale su di una rivista nuova c'è sempre, più o meno. Possiamo variare di qualche Sì. giorno, ma mi sembra che l'appuntamento sia regolare, quasi come un orologio svizzero. Quindi va bene così. Non continuo ulteriormente No, perché no, ce no. ne sarebbe da parlare e voi lo sapete benissimo. Oggi mi sembra che siamo anche un po' tirati con i tempi, quindi Dico, bene o male avete capito. dico La cosa solo una... importante è che il progetto è 100% no profit, quindi noi di tutto quello che ci arriva, l'unico nostro tributo è quello nostro nei confronti di chi ci fornisce il materiale, cioè dei donatori, e l'unica cosa che noi possiamo fare è scansionare e rendere tutto disponibile con zero costi, zero spese, nessun abbonamento. Se qualcuno ci vuole fare una donazione, sono sempre ben accetti, e quindi penso che, insomma, meglio di così che non si può fare, no? Se Sì. qualcuno Correggetemi vuole se sbaglio. collaborare, volentieri, ragazzi. Sì, sì, Anche si può perché collaborare. i tempi di produzione di queste robe, cioè, non è un lavoro, quindi sono i ritagli di tempo, il tempo libero, quell'ora, quelle 2 ore a 3 ore a settimana che uno si riesce a ritagliare tra i miliardi Aggiungo di impegni. anche che abbiamo anche un certo standard, quindi le nostre non sono soltanto scansioni grezze prese e buttate lì, c'è del lavoro sotto. Abbiamo i nostri amici grafici che ci restaurano le copertine, abbiamo dei filtrini che ci permettono di ottenere dei colori più vivaci. Quindi queste riviste, permettetemi, insomma, questa piccola sono fatte bene, insomma, ecco. Sì, sì, sì. Questo Adesso poi la è facciamo, chiaro, la facciamo vedere comunque. Adesso la facciamo vedere. E Perfetto. aggiungo solo una cosa che da ora in poi, perché non so chi segue il nostro, cioè le nostre live, quello che facciamo, a livello di video sto parlando perché l'ha già detto Andrea che c'è il DVG Caffè, c'è la pagina Facebook, dizionario, dove ci sono le pubblicazioni, mentre il DVG Caffè è la community. Quindi diciamo che il social principale comunque del dizionario resta Facebook, no? Andrea? Ecco, poi Sì, il c'è il secondo, diciamo, però, esatto, c'è Instagram, però è praticamente una copia sì, di quello che succede sulla però, pagina di Facebook. Lì però, c'è proprio il contatto diretto con i follower, perché ogni volta che facciamo delle riviste comunque ci contattano, a volte ci becchiamo anche qualche complimento che ci fa sempre piacere, sì. e abbiamo, diciamo, un contatto diretto con loro, e ovviamente anche con la messaggistica di Facebook, dove veniamo contattati. Ma abbiamo anche, volendo poi, per chi vuole collaborare realmente, abbiamo anche aperti dei canali WhatsApp che diamo soltanto a chi è interessato, quando ovviamente ci contattano e sono disposti e disponibili a collaborare al progetto a 360 gradi. In questo caso dico anche con donazioni di materiale, scansioni e tanto altro, insomma, dico. Sì, poi volevo ringraziare, che non ho ancora ringraziato, i 5 spettatori, chi ci sta guardando. Saluto Ludovico che ci ha già salutato tutti quanti, che è sempre presente. E saluto anche Alberto che ci chiede poi quando saranno più o meno disponibili i numeri 87 e 88 per il download, quelli che abbiamo appena Quelli fatto. ci fanno gola un Eh, po' a tutti. Cercheremo di farlo brevemente, adesso non so esattamente dire le tempistiche, però
Non ne ho idea ancora Spero in bene. tempi brevi. Sì, magari, cioè, spero entro Natale, dai, sì. Entro Natale, in Sì, Natale teoria. 2028. No, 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 no. Cioè, per No, stare molto no, larghi. allora, Sì, per l'abitudine Natale è quella di non fare mai delle previsioni che poi esatto. essere Va risultate. bene. Ecco, Comunque, quindi dai, comunque. facciamo che Comunque, li vedremo, li Non vedremo. facciamo promesse. Ci Io sono, quindi arriveranno presto. ci Poi sono, quando arrivano, le abbiamo fatte vedere, quindi ci saranno, quindi, cioè, non scappano, quello ok. Comunque, detto questo, volevo aggiungere appunto i social, il più importante è Facebook perché c'è la community, diciamo. Poi c'è la pagina delle pubblicazioni sempre su Facebook. Poi, come hai detto Andrea, c'è anche la Instagram, che però è secondario. Poi c'è anche in realtà un canale Telegram piccolino, giusto? Cioè, dove anche lì fa vedere pubblicazioni. Poi c'è il... Siamo su tutti i canali, Poi c'è anche su c'è Discord. X, Twitter, Ah, ok, c'è c'è anche... Discord, siamo un po'... C'è Discord che però è in comune con me per una questione gestionale perché è un social troppo per giovani, diciamo così, cioè, sì. non voglio fare... seguire tutto sarebbe... No, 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 no. Essere su tutto, essere attivi su tutti sarebbe impossibile. No, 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 quindi no. sappiamo Comunque anche Discord siamo è... come tu. No, Discord è comodo per delle videochiamate, oppure anche lì c'è la sezione comunque apposita se uno deve scrivere, comunque può chattare. Ma detto questo, ecco, volevo dire che siete stati, per quanto riguarda i video, c'è il canale YouTube, fino adesso c'è stato, però fino adesso che ci guarda è stato abituato che di solito il dizionario o fa live da Igor o da me. Invece adesso cerchiamo di farlo camminare da solo con le sue gambe. Infatti, per la prima volta stasera le live sono sul canale di dizionario, quindi vi invito a iscrivervi qua, cioè se siete affezionati a questi contenuti nostri del dizionario, dovete iscrivervi anche appunto al canale di dizionario perché le faremo da ora in poi sempre qua. Ecco, però se dobbiamo fare delle live di discussione un po' più trasversali, magari può capitare ancora che si vada da Igor, che si vada da me, cioè si può anche andare in altri canali, però quando si fanno proprio le live incentrate come argomento sul progetto, saranno qui. Ecco, quindi vi invito a iscrivervi, a mettere like, condividere se apprezzate i contenuti, perché il canale ha bisogno un pochino di crescere, secondo me. Boh. Ecco, abbiamo ricevuto il pollice su di Igor, quindi vai. quindi Ciancia va la bene. banda. Ciancia le bande, sì. Ciancia Detto questo, chi è? Ah, sì, sì, mi è venuto in mente, posso fare una citazione, quando Igor ha fatto il pollice, il film delle foglie dell'imperatore, dove c'è Crank, quello spin-off, dove lui per tutta la vita a me conta soltanto il pollice su di papà. Ecco, Igor me l'ha fatto, quindi... così. Ci stava, mi faceva ridere sta cosa. Comunque. uno più pazzo che ci possa essere. Comunque, vabbè. Hai capito qual è? Quello delle foglie di Kronk. Sì, le foglie di Kronk. Che è alto così, largo così, invece E il papà... basso così, Sì, ma largo così. Igor, conosci tutte quelle robe? Non pensavo. Io non No, pensavo. non è che io sono pirla, vecchio e anche decrepito, però qualcosa ho guardato. Sì, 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 Poi, sì. No, no, ho visto anche gli spin-off, incredibile. Non me lo aspettavo. Anche di Evangelion, visto che tu ci sei, no? È così. No, no, va bene, ok, No. a posto. Oh, finalmente, andiamo avanti. Allora, Andiamo avanti, andiamo ad aggiungere... Allora, dovete aggiungere qua... Allora, Andrea ha parlato, dovete aggiungere qualcosa, qualcuno? Igor, vuoi aggiungere qualcosa? Non so. Qualcosa che... dai, non è che io faccio tante cose, però adesso sto qui nell'angolino basso, va bene qua. Vabbè. Dovete dire a lei... No, possiamo iniziare con la rivista, cosa dite? Vai, Ah, no, iniziamo. volevo anche dire però di appunto iscrivervi al canale, stare aggiornati perché poi settimana prossima dovrebbe, cioè adesso lunedì ci sarà una live parecchio interessante. Comunque ora siamo 99 gatti in fila, perché siamo 99. Grazie. Ah, siamo a 99? Ah, bene, dai, però siamo già... Dai, siamo... Allora ragazzi, fateci arrivare almeno a 100, dai, basta 100, uno. 100, io vedo 100. Ah, vedi 100? Allora applaudiamo perché... Igor, gli applausi. Metti l'applauso, Igor. Allora, Metti adesso l'applauso. siete iscritti, ragazzi. Ci vogliono gli applausi. Non è che sia difficile, guarda. Vabbè, sono le mani un po' a gestire altre robe. Grazie ragazzi, siamo arrivati ai 100, quindi dai, è già qualcosa. Io voglio comprare il tasterino come i famosi youtuber, quelli veri, no? Che hanno i tasterini e poi pigiano i bottoncini. Ah, lo stream deck. Ecco, Ecco, da non confondere con lo Steam Deck.
Io ce l'ho, non lo, ce l'ha di qua. io ce l'ho, sul fisso ce l'ho lo Stream Deck, ce l'ho. Però lo uso pochissimo. Allora, te che ti vedo per così, perché vedo uno qua e uno di là, vi odio, ok? Ma lo trovi, C'hai il problema Com'è che sono specchiato? Boh. tipo Dai, camaleonte. visuale divertente. Ma è Discord che fa così, è Discord. A Comunque. me fa morire perché c'è Tez che è Non l'ho capito. preoccupato perché è specchiato. Quindi... Ah, No, Ludovico, però nel video sono dritto. sì, sì, Ludovico, i tuoi disegni li ho visti perché ci sta chiedendo se vi la mandate a voi i disegni Ludovico che ha fatto. I disegni. Allora, progetto. io sui disegni di Ludovico, ma penso che allora gli abbiamo fatto un post a parte sulla community del DVG. Ah, ok, L'abbiamo ok. ringraziato pubblicamente e Ah, lo ok. ringraziamo sempre. Tra parentesi, lui ha anche un canale WhatsApp a parte dove parla con Marco, l'altro Ah, collaboratore. non lo sapevo, quindi È il nostro fans numero uno, non possiamo che dirgli grazie per tutto. grazie Ludovico, grazie. Allora non lo sapevo, non l'avevo visto perché ero impegnato, a me li aveva mandati, però se li aveva mandati a posto. A posto. Allora adesso, no, dicevo, lunedì prossimo, lunedì, la prossima settimana, ci sarà una live molto importante, poi faremo i dovuti post e tutto, mi raccomando. Vedrete che non vogliamo spoilerare nulla, però sarà una live Ecco, interessante. non spoilerare nulla, vediamo un po' se ci riesci. Proviamo. Allora, Che te detto sei lì que- sotto che fermenti, capito? Perché lo ti conosco, te sei che... lo so. Comunque, starò bravo. Passiamo alla rivista, dai, che siamo già 20 minuti, così abbiamo con calma. Voi la vedete già, no? Adesso la facciamo vedere. Dovrebbero vederla tutti. Adesso. Vediamo. Allora, The Games Machine numero 181 dell'aprile del 2004. Ok? La vedete? Numero croccante, già dalla copertina. Si vede su... Ieri. È uscita è uscita più di 21 anni fa. No, io Eh, sono vecchio, quindi è uscita ieri. Incominciamo. Allora, la si vede su YouTube, confermate? Tutto a posto? Sì, sì. Ok, Sembra di sì. Ok, bene. E la vedete anche su disco, bene. Vediamo. Allora, partiamo dalla copertina. La copertina, vediamo Splinter Cell, Pandora Tomorrow, che io non l'ho mai giocato questo qui in particolare. Pandora Tomorrow, partiamo già con un argomento scottante perché è l'unico Splinter Cell che non si può più acquistare, diciamo. Vedi, già questo non lo sapevo, infatti meno male che c'è Alessio perché lui sui giochi da PC ne sa più di me, quindi... Cioè, Sulle varie Per la questione piattaforme. dell'online? Per la questione, no, un discorso di licenze, per Ah. cui tutta la saga di Splinter Cell praticamente è disponibile sulle varie piattaforme, tranne Pandora Tomorrow. Ah. E quindi, ragazzi, Tomorrow forse lo giocheremo. oppure se lo si procura in altri modi, perché questo è ufficialmente abandonware. Ah, beh, allora, meno male. Ma è uscito solo per PC questo, non è uscito per Xbox, no, solo PC. Non lo so onestamente. Perché mi sembrava solo PC, ma non sono sicuro. Vabbè, non lo so, questa versione non lo so, non ho approfondito adesso, non ho modo, però ma posso guardarci un attimo, non è che ci vuole un secondo, ma solo curiosità. Allora. No, è uscito anche su Xbox, PS2, tutto. Tutto. Sì, è vero, PS2, Xbox, sì, meno male. Comunque sì, a meno che... cellulare, addirittura sul famosissimo telefono cellulare. Anche PS3, 360, meno male, ok. A meno che non lo compri seconda mano, non c'è più PlayStation un modo 2, ufficiale. PS3 e quant'altro. Sì, Anche PlayStation su 2, PS3, GameCube anche. Anche GameCube. Sì, anche GameCube. Vabbè, comunque. Sì. Meglio. È Però... uscito un po' da tutte le parti, è uscito, tipo. Però c'è anche lo store PS3 comunque è chiuso, quindi secondo me alla fine su quello 360 No, forse... non è più acquistabile ufficialmente questo Ecco, gioco. quindi ok. Tanto è abandoned come ti ho detto. Quindi, vabbè, la copertina, ci teniamo a dire che comunque sulle copertine facciamo un lavoro di restauro, giusto Andrea? Vuoi aggiungere qualcosa in particolare? Non so. No, vabbè, sulle copertine, ragazzi, cioè, io non metto bocca perché abbiamo proprio dei nostri amici grafici che si mettono lì certosinamente a pulire ogni piccola imperfezione, ogni piccola macchiolina, ogni piccolo strappo, cioè, quindi lo posso dire tranquillamente, cioè, sulle copertine facciamo veramente un lavoro di
pulizia e restauro veramente così, no? Non che all'interno ovviamente la rivista sia da meno, per No, no, carità, certo, però certo. si sa che le prime cose che si rovinano di più con il passare del tempo per le riviste, ovviamente le copertine, le quattro, diciamo, le quattro copertine Sì, frontali, fronte e retro. Sono certo. quelle. Poi dopo c'è anche all'interno, vedrete il lavoro di allineamento, tutte queste cosette qua. Comunque, davanti, cioè, allora, vediamo pubblicità su Splinter Cell, poi il primo Far Cry di Ubisoft, E ce l'ho. Far Cry, ragazzi, sì. Gran gioco. Anche gran gioco, Far Cry, Siberia 2. Siberia 2. Colin del Rally, beh, quello è bellissimo. Adesso non so quella versione di Ce l'ho 2004. Quella è la versione 2004. Sì, sì, 04, 2004. mi sembra. Sì. Sì, Sì. E poi L'ho dopo detto, 2004, ieri. d'altronde. ci sono anche le preview di Evil Genius, Stalker, Flatout, Hitman. Stalker, ragazzi, cioè, qua veramente Stalker. siamo sempre a livelli Comunque, altissimi. poi ci troviamo la Stalker è un altro giocone. esatto. Ci troviamo la pubblicità della team del Prince of Persia, le sabbie del tempo per telefonino, per cellulare. Chi ci voglia giocare su quel trabiccolo lì di cellulare. Comunque, Sul Nokia. Comunque, pubblicità carina. Vabbè, era una sorta di reboot del primo Prince of Persia, sì, con le skin delle sabbie del tempo, ma il gameplay poi era quello. un successo incredibile. Comunque, ben due Vabbè, pagine alla intere fine dedicate. dei Prince of Persia più moderni, il Sabbie del Tempo è quello più bello, diciamo, perché poi Ah, sì. spirito guerriero e... Sì. oddio, come si chiama quell'altro? Il Non mi capitolo ricordo. quello che ha praticamente rimandato in auge la figura del principe, no? Tanto Esatto, che poi però non sono riusciti a sfruttare perché già dal successivo praticamente è hanno ricalato la ripiombato. qualità. Sì, sì. Sì. Mannaggia. Poi vabbè, abbiamo Prince of adesso, Persia è una serie un po' maledetta. adesso non so con quanto ritardo vedete, no, però su Discord dovreste vederlo in tempo reale come me, in teoria, giusto? Sì, Ok, sì, sì. bene, bene, Ma bene, io ok. sto collegato adesso con il canale YouTube, quindi lo vedo Ah, prima. vabbè. Lo vedrai un pochino più in ritardo allora di chi guarda su Discord. Comunque, poi abbiamo Sì, vabbè. l'editoriale, il solito... Ogni rivista Andatevelo a videoludica leggere. che si rispetti, ovviamente ogni rivista videoludica che si rispetti ha fin dai tempi più antichi il classico editoriale, non può sì, mancare. No, certo. un triple 2 page. pagine addirittura. Le pagine, Esatto. tutti i nomi, direttori, collaboratori, redattori e tutto quanto. Vabbè, dopo comunque ripetiamo ancora una volta che finita la live sarà disponibile poi il link in descrizione. Adesso ancora non l'ho messo, ma appena finita lo metto subito in descrizione. Quindi voi la potete scaricare, chiunque la può scaricare, ve la leggete con calma perché noi adesso non possiamo approfondire tutto. Quindi avrete tutto il modo di scaricarvela e godervela in privato e leggere con calma. Ok. Mi Ovviamente raccomando, in alta risoluzione, Sì, tutto perfettamente leggibile, potete ingrandire quanto volete, i caratteri non sgrana, insomma, vabbè, le solite cose, insomma, la rivista è scansionata a mestiere, ecco. mi assolutamente. raccomando, Invece dell'indice c'è il timestamp. pollice, però va bene lo stesso. Mi Comunque, raccomando, nella descrizione timestamp per saltare gli sproloqui, così poi... sì, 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 sì. Esattamente, quello sì. Sì. Vabbè. Quello lo faremo. Quello lo faccio domani, adesso non riesco perché devo andare via dopo, però domani, domani metto anche i timestamp, tutta la roba che adesso in descrizione la vedete vuota, ma perché c'è da fare dei passaggi dal canale mio, con le mie a questo, ci vuole un po' e non ho avuto tempo oggi, ma domani lo faccio. Comunque dopo la live il link di download della rivista c'è, quindi nessun problema e su quello state tranquilli. E, che comunque le pagine sono tante perché voi vedete, cioè sono più di 200, quindi è bella massiccia comunque, quindi cerchiamo di andare un po' velocino, ecco. Questa qui sono 148 pagine questa. Esatto, sì, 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 sì. Comunque le vedete sono anche allineate. Allora, poi abbiamo la pubblicità di questo impianto hi-fi, queste casse. Sì, è un impianto di cassa. Sì, mai sentito. Alte Lascia class. perdere. Lasciamo perdere. Poi abbiamo il Hai avuto pollice. esperienza? Hai avuto esperienze, dico? Se Sì. ti piace sentire la roba tremare, sì. Bene, Ok. fantastico. No.
Fantastico. Abbiamo il pollice, che comunque adesso vediamo un po', insomma, c'è la leggenda che spiega come... No, vabbè. Non Cosa? l'avevo visto che c'era scritto pollice. Sì, sì, c'è scritto il pollice, invece dell'indice abbiamo il pollice. Va bene. Questi sono i burloni, ragazzi, i redattori dei The Game. Non ci credo. No, è bellissimo. Abbiamo la leggenda. Non l'avevi notato, Alessio, non l'avevi Ho visto. capito, No, sto no. guardando su tre posti diversi. No, infatti anch'io, poi sto cercando di guardare anche la chat, comunque Ludovico continua a scrivere. Dicevo, ma che cazzo, ma dov'è sto pollice? Cioè, guardavo, ma che cazzo dici? No, c'è il pollice. Sì, sì. Poi c'è la leggenda per capire i criteri di valutazione dei giochi vari, che dopo vedremo, come vengono valutate le varie... Qua, Queste sono mutuate dalle medaglie d'oro di Zap. penso che esatto. siamo già in un'epoca in cui TGM dava dei voti un pochino più realistici, non tutti 80-90. Il team picchiava forte con questi telefonini. Mamma mia, Sì. ma anche qua che roba, 2 pagine. Anche qua del Signore degli Anelli, sempre su cellulare, però è carino, cioè, non so quanto fosse giocabile, però sembra come grafica abbastanza... Ragazzi, anche il Signore degli Anelli è stato diciamo un franchising abbastanza maledetto per quanto riguarda i videogiochi, di sì, giochi tutti belli, brutti, tutti no, ma la maggior parte è abbastanza deludenti. È vero, Secondo me, poi a me piaceva molto, ma è vero. a me piaceva molto cos'è il Ritorno del Re o le 2 torri per PS2, quello mi piaceva. le 2 torri sì, non era male. Li ho giocati, Poi mi ce n'era piaceva. uno carino per Game Boy che era una sorta di Diablo. Quello non l'ho mai giocato, però... Sì, ma non siamo mai arrivati all'eccellenza, però comunque sempre su poco più che la sufficienza al massimo. Ma penso gli ultimi Shadow of Mordor, Shadow of Middle-earth che hanno delle buone valutazioni. Non ci ho ancora giocato, però insomma. Ma questi sono nuovi, però questi sono più moderni, sì. Okay. Comunque sono contento di vedere che la prima live sul canale ci sono 6-7 spettatori, quindi 5-6-7 spettatori, quindi insomma è già una buona cosa, non me l'aspettavo perché io non sono neanche riuscito a pubblicizzare a parte Discord. Domani metterò anche, ne parlerò sul mio, farò un post dove dirò che adesso sono quale live, così sarà chiaro a tutti perché bisogna chiarire bene questa cosa. Però sono contento, insomma, vedo che comunque ci stanno guardando bene perché insomma questa, cioè The Games Machine è una delle riviste preferite, cioè, insieme a Console Mania sono quelle che trattiamo di più perché sono le più, secondo me, le più appetibili normalmente, diciamo. Allora, a livello commerciale sono ovviamente le più conosciute, però sono anche quelle che sono state scansionate di meno. Cioè, paradossalmente, forse è un mare di roba che manca all'appello. È per quello che anche le stiamo sanzionando, oltre ovviamente al cuore che ognuno di noi ci ha lasciato, perché a livello sentimentale sono ovviamente, secondo me, poi ovviamente posso essere smentito, sono proprio le riviste di punta. Console Mania per quanto riguarda le console e The Games Machine per quanto riguarda PC e altri sistemi. In questo caso solo PC, perché stiamo già parlando del 2004, però è stata sempre una rivista multiformato fin dall'inizio, poi dopo col tempo si è trasformata fino ai giorni nostri. Ragazzi, io qui una curiosità, mi cade l'occhio su questa pagina qua aperta su Crazy Taxi 3. Sì. Fa specie leggere PC CD-ROM su un prodotto Sega, dove ovviamente uno si aspettava, che ne so, all'epoca soltanto una conversione per Dreamcast o Sega Saturn. Sì. È un po' particolare, però stiamo parlando che nel 2004 purtroppo era sparita, ormai sì, c'era solo PlayStation, non ce la poteva fare a causa la magia Sega era completamente sparita per quanto riguarda il discorso dell'esclusività. Però è interessante, la Play 2 predominava, quindi vabbè. Però... Tra l'altro adesso è in programma un reboot di Crazy Taxi, se non sbaglio. Sì. Tanto per cambiare, perché ormai... Però è l'ennesimo reboot. Come hanno fatto il reboot del reboot di Gears of War. Sì. È molto divertente, però il gameplay è sempre quello. Cioè non è che
penso che Cose- vogliano inserire una componente online. Non vorrei sì. dire live service, ma poco ci manca, Sì, secondo me. assolutamente. Vabbè, poi questa pagina l'ho saltata, comunque Wow. è la sezione TGM online, quella di prima, comunque penso che la cosa più, Ragazzi, più interessante lì sia appunto Crazy Taxi 3. Poi abbiamo qui il Silver Club, Infatti il giochino quello della FX Eh. ce l'ho qua dietro. quale? Ah, quello del Imperium. Sì, ce l'ho qui. Ragazzi, ma quel mouse della Razer. No, non guardiamo. Allora, che poi perché poi io sono anche un nerd di mouse, vabbè, a parte le cuffie che avete visto, ma anche Un rasoio Hai quello, voluto trovare capito? l'ebbrezza di stroncarti le ragazzi, mani con quel coso? l'ergonomia, a parte che è uguale al Boom Slang, l'ergonomia di quel mouse è inesistente. Sì, sì, Inesistente. il Terratech Mystify Razer 100, un mouse dalla precisione assoluta 2100 dpi, dotato di un'ergonomia studiata. Specifichiamo, i DPI non sono proprio sinonimo di precisione, però No. Poi dotato di un'ergonomia studiata appositamente per non stancare l'articolazione e offrire un appoggio perfetto a tutte le appunto. dita che agiscono Venivi con il carpale però, perché c'è anche quello. agiscono sui 5 Eravamo ancora pulsanti. molto, Sì, vabbè, eravamo ancora comunque molto indietro sull'ergonomia. 99,90 €, solo per i lettori TGM Vabbè, 79, 80, vabbè, 20 € di sconto. quello non è cambiato perché anzi adesso mouse top di brand riconosciuti sono sui 150 €. Sì. Poi vabbè, vai su AliExpress e ci sono dei mouse cinesi della Madonna che trovi a 20, 30, 50 € e che non hanno nulla da invidiare, anzi. Come il clone cinese della Switch, quello che adesso si vede, com'è che si chiama quello lì? La One X Sugar. Avete presente? No? Vabbè, One Occhio X. che sento il rumore degli avvocati della Nintendo che si stanno avvicinando. Vabbè, però esiste davvero, cioè, vabbè, comunque. Cioè, non è roba fatta male, però, cioè, è anche come oggi, cioè. Comunque, andiamo avanti. Ti nascosto per 15 minuti. Allora, vabbè, andiamo avanti, c'è il Contest of the Month, si parla di Blood Rain. Ragazzi, quello lì è un mousepad di Blood Rain o... Sì, Il mousepad? Sì, è un mousepad. Che Sì, è spettacolo. un mousepad di Blood Rain, sì. Io credo di avere quel pad lì oro e nero da qualche parte. È carino, ma è della Logitech, di cos'è? Io non mi ricordo male, quello l'ho comprato e l'ho appeso al muro. Però è carino come estetica, poi dopo usarlo non ho un paio di idee. Non mi ricordo perché l'ho appeso al muro. Comunque è appeso al muro da qualche parte. Va bene, magari lo Il mouse con ventola. Madonna, sì, è vero. Mouse con ventola. Il mouse con la ventola. Sì. Però ci vorrebbe, d'estate. Sì. Il mouse con la ventola per non far sudare le mani. Comunque. Quello... È una bella combo. Comunque, magari Igor lo prende. Una stupidaggine che inventarono negli anni 80 o 90, non mi ricordo. Una specie di zaino con dentro una cassa acustica per fare boom, in modo tale che tremava le tue spalle. Quindi così, quando succedeva e ti colpivano giocando a cazzotti, ti tremava la schiena perché faceva sto rumore assurdo il subwoofer. Mi ricordo di assurde il mouse con la ventola. So come 10 anni di sta roba, penso che poi alla fine gravi lesioni alla colonna vertebrale, altre cose. Come? Dico gravi lesioni alla colonna vertebrale, quei colpi ricevuti. Lo tenevi 5 minuti, poi pesava 1 quintale e 3/4. Poi c'è la Silver Zone dove si parlano appunto delle, se non mi ricordo, cioè, se non sbaglio, delle demo, no? Sui Silver Disc, giusto? Demo. Sì. Tutte le demo su dei Silver Disc. Prima o poi recupereremo anche questi Silver Disc perché ragazzi, cioè finché si trattava ovviamente dei CD, dei machine, un conto, ma cercare di preservare anche tutti i DVD che sono usciti, e qui si parla insomma di 4,5 gigabyte a botta, non è un'impresa semplice. Ne abbiamo alcuni, poi prima pensiamo a scansionare, poi un domani come progetto secondario penseremo anche alla preservazione di queste demo, di cose che
sono Certo. simpatiche, carine, però Ecco, insomma, una cosa che se qualcuno vuole collaborare, che può fare più semplice che non scansionare le riviste, potrebbe essere rippare sì, tutti i vari sì. CD. Ah sì, Assolutamente, ma noi ne abbiamo già tantissimi, i CD li abbiamo praticamente quasi tutti. Da quando poi su The Games Machine i CD sono diventati DVD, insomma, non abbiamo più preso l'uso, non infatti, abbiamo più fatto. infatti lo dice demo su CD o DVD, che c'è una bella differenza di dimensioni comunque a livello di... Assolutamente sì, assolutamente sì. Poi avere anche tutte e due, insomma, in termini di spazio, poi ci servono anche dei. Adesso come adesso già stiamo sull'ordine di qualche terabyte per tutto il materiale cartaceo digitalizzato che sta sul dizionario dei videogiochi, quindi capite perfettamente che al momento è meglio se ci concentriamo sulla ciccia vera e propria, e la ciccia sono le pagine ovviamente scansionate delle varie riviste. Quindi per il momento Certo. accontentiamoci, però è è Comunque, in programma anche. certo, comunque ci sono delle demo interessanti, cioè giochi comunque che almeno una volta dovreste averli sentiti. Io ovviamente ne ho giocarli tutti, no, però Painkiller, Shadow Bane, Colin Beh, McRae, Painkiller. Painkiller, Sì, sono anche giochi che sono recensiti in questo numero, quindi delle certo, demo. certo, certo. Beh, Unreal Tournament UT, bellissimo, 2000, quello lì bellissimo. Assolutamente. Spara tutto arena, madonna, divertimento. Coi veicoli. Il primo Unreal Tournament coi veicoli. Anche, sì. Era già un po' Jack the Ripper non me lo ricordavo. Avventura grafica Mm. strana, un po'. Boh. Armed and Dangerous, ragazzi. Gran giocone anche quello. Quello, Una sorta di quello... Serious Sam. Ah, tipo Serious non l'ho giocato. Tipo Serious Sam. Tipo. Poi andiamo Direi che ha avanti. preso molto di Serious Sam. Ah, sì, anche vedendo il personaggio. Andando Vabbè. avanti, vabbè, ci sono la piccola, cioè, piccola sezione degli shareware che vengono, cioè, I software, malware. i malware, sì, i malware, Vabbè, dai. tipo, vabbè, non dico i nomi, quelli che vengono raccomandati su Google come programmi gratis, molto comodi. Io mi ricordo un certo The Crab che dovevo taggare gli MP3, no? Cioè, veniva consigliato questo Decrep col granchetto, mi si era completamente impallato il computer, ho dovuto ripristinare tutto. Solo perché dovevo modificare il tag a un MP3, cioè rendetevi conto, bisogna stare un po' attenti. Esatto, Ma esattamente. avevo tipo 12 anni, cioè non era che ero molto, però mi ricordo che mi ero incavolato parecchio con sto Decrep. Comunque, andiamo avanti. No, c'è Mm. WinRAR, c'è WinRAR 3.30, attenzioni, attenzione. Altri programmi un po' conosciuti, no? Avant Browser, mai No, sentito, penso che di questi qua mai sentito. sopravvissuti c'è solo WinRAR. Secondo me, Amiga vedendo... 32. Eh, comunque, cosa c'è E poi anche? C'è tra Ah, c'è loro... anche Eudora che è un nome che ho sempre sentito, ma che non ho mai Eudora, capito effettivamente. che cos'è? Forse ne sa forse un ne sa client di qualche posta cosa. elettronica. Sì, è un Sì, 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 cliente di Client. posta elettronica, sì. Cliente di posta elettronica, ne sì. avevo sentito Ma parlare forse in qualche. ormai è tutto in mano alle solite 5 aziende, quindi Sì. purtroppo È Ma se cambiato. non sbaglio Eudora veniva utilizzato anche credo anche negli uffici, credo anche a livello proprio lavorativo, se non vado errato, però Mm. ho dei Adesso, ricordi ragazzi, molto vaghi, devo dire la verità. la scena del modding, adesso io sto un po' entrando anche in questo mondo delle mod, total conversion, ma già, cioè, è sempre stata una roba folle comunque. Natural selection, mod sì, total conversion di Half-Life, che lo trasforma in tutta un'altra roba. Poi stavo guardando Worms Half-Life. Cioè, cos'è? ma cioè, cos'è Half-Life? No, È, aspetta, è- È Worms se è diventa una mod. Half-Life? Ah No, è no, una mod per no. Half-Life che lo fa diventare Worms. Sì, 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 gioco Half-Life, sì. Giuro, cioè, mi verrebbe voglia di provarlo adesso. Aiuto. Se adorate i vermi e volete testare un nuovo concetto di linea di fuoco, non vi resta che scaricarlo e ghignare come pazzi innovazioni introdotte nella beta 2.0. Mamma mia. Aiuto. Anche Invasion ci avevo giocato, mi ricordo, sì, era fuori di testa quella mod. Eh. Potevi fare di tutto. Poi abbiamo sempre i giochi per il tuo telefono su CD card, addirittura la CD card.
È vero. Queste mi sfuggono proprio, Ma Potevi riscattare i soldi? Non lo so, Po- che Poker so. Tetrix. se scaricano direttamente dal PC al tuo telefonino, ma anche via WAP. Io non mi ricordo più cos'è. Il Ma che WAP cos'è? era il sistema internet, diciamo, con siti un pochino meno pesanti per poter scaricare sui cellulari. Ah, ok. Non so, Ha retto più o meno come un gattino sull'autostrada. Ok, quindi niente, va bene. Ottimo. Da noi almeno. Da noi, sì, sì. Queste qua sono altre mod, sempre di mod di Half-Life, mod di Colin McRae. E questa VRC mod cosa fa? Un piacevole add-on. Ah, mette delle vetture ufficiali non rinnovate. Sì, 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 sì. Vabbè, comunque. Poi abbiamo la pubblicità di Comunque Northland. sono delle mod comunque fuori di testa, ragazzi. Sì. Sì, sì, ma infatti quella lì, Invasion anche, io Ma- ci ho giocato. Ah sì? Sì, è Al- allucinante, ci sono delle armi allucinanti. Aiuto. Se infatti di alta qual dice. Comunque, questo Northland, questo cos'è? Tipo, come si chiamava? Quelli devi fare il villaggetto online, quelle robe lì? No, non è online. No, vabbè, anche Non so. multiplayer. Beh, è un gestionale, devi fare il villaggio, immagino. Vedi, autori di Setters 2, sì. Guarda, Gladiatori 7 io non l'ho mai sentito. Boh. Sì, però penso che mi, sia- mi ricorda Majesty. Avete presente Majesty della... Cioè PC, Poi solo no? 19,50, che cos'è? Un mezzo budget? Sì, cavolo- penso che sia uscito direttamente in fascia budget. Però mi fa ridere. Budgettone Però mi fa troppo ridere l'uccellino e il cane che c'entrano niente col paesaggio. Cioè, come. Cioè, sono diversissimi dalle texture. Cioè, Vabbè, anche gli altri Lo sai che personaggi. c'è? Sì. È che anche lì c'è quella specie di grafica che veniva utilizzata per la pubblicità dei cellulari sì. un po' particolari, tipo Comunque. l'uccellino pio, di queste cose così. C'è anche Comunque. Idefix. Sì, esatto, esatto. Esatto, tipo sì. Poi qui in regalo con DTGM Vampire the Masquerade Redemption. Non l'ho mai giocato, però. Neanch'io. Ho giocato al Bloodlines Ah, che e è mi più. piacerebbe Sì. rigiocarci, che è poi il seguito praticamente. Mhm. Ci volevo rigiocare perché ho visto che c'è una patch non ufficiale che lo espande, lo fixa un po' di cose. Sì. Ecco, a proposito di mod standalone, su GOG, se avete Bloodlines, c'è la patch scaricabile standalone con già tutto il gioco già patchato, quindi comodissimo. Ok. Belle queste, Niente. queste battutine, l'inventario che c'è il mostro lì che mangia, non abbiamo il dentifricio, non ho caramelline per l'alito, siamo spacciati, vabbè. Queste battute che fanno negli screenshot, vabbè, in basso a destra. E niente, qua introduce il gioco, ne parla diciamo in maniera abbastanza, cioè, comunque ne dedica 4 pagine, 3 pagine, poi c'è il TGM support, se uno ha dei problemi di installazione, tutto spiegato, i vari problemi tecnici. Poi ci sono le voci di corridoio, quello che veniva detto, per sentito dire, dall'amico e dell'amico e quell'altro, però come l'accordo tra Take-Two e Cartoon Network. Questo non lo sapevo. Cioè non mi ricordo Vabbè, sinceramente. parecchie notizie sono reali, poi parecchie magari Ah, erano solo ah, 4 ecco, adesso mi ricordo che ero piccolo, di quel cartone nome in codice comando nuovi diavoli. Ah, allora è il risultato di questa collaborazione, non lo sapevo, adesso l'ho scoperto. Cioè, se è vera sta cosa, visto che sono voci di corridoio, però. Interessante. Cioè, Sony ritarda PSP da noi nel 2005. Ah. Adesso non mi ricordo se era uscita. No, sì, sì, nel 2005, 2004 non c'era ancora, sì. Sì, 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 è vero. Perché avevo, sì, ero in prima media. C'è anche cancellato Uru Live, non so cosa sia. No, Uru era No. un'avventura grafica super pompata dell'epoca, tipo puzzle, avventura grafica però in 3D. Era il seguito di Myst praticamente. Ah, ecco. Ok, ecco, ok. E quale? Uru Live, Ah, non so se doveva essere una cosa online, forse. Sì, infatti c'è scritto è il servizio online per Mist Uru. Sì. Ecco, vedi. Sì, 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 sì. Comunque andiamo avanti. Uno dei primi tentativi di live service. Esatto, sì.
No, qui sono Sports Interactive firma con Sega. Qui parlano di dopo la rottura con i DOS, comunque adesso non scendiamo troppo nei dettagli, comunque alla fine ci soffermiamo sempre su queste cose perché se lo vedete sono molto interessanti, cioè uno comunque se la deve leggere con calma perché ci sono tante cose, c'è tante curiosità, dopo ti viene voglia di approfondire, però adesso per esigenze di tempo, visto che sono già le 10, andiamo a cercare un po' di andare, siamo a pagina 30, però Ad guardatele bene, esempio, ecco, tipo, avete mai visto il film di Thief o di Far Cry? No? Neanch'io. No, no, Neanche neanche io. io. no. Non credo che Non siano Di- l'ho mai visto usciti. nessuno. Continua invece imperterrito a fare incetta di licenze UFBall. Beh, certo, quello è, Fede ne ha parlato tantissimo di UFBall, il Gori, quindi comunque. Li ho guardati, qualcuno l'ho guardato, però questi no, non l'ho E il mai, gioco su Stargate? no, neanche quello. Cioè, di un film Ah, di quanto? Di 20 anni prima, tipo. Esatto. Ci sono varie notizie, varie notizie. Questa invece è la pubblicità di Ma Lords Lord of 3, Lords of the Realm 3, mai Lord sentito. of the Realms 3. Mai sentito. No. È un clone di un sembra uno di quei clone. giochi da edicole di cosa. Sembra un Sì, misto tra sì, Stronghold e Age of Empires. sì. Incredibile prezzo consigliato al pubblico, 29,99. Aiuto. 999. Abbiamo Esatto. Battlefield Vietnam Un altro gioco simile. con Bello. quando c'era GameSpy per giocare online. Bello, è il seguito di 1942, secondo se non sbaglio. Sì, dovrebbe essere il secondo. Qui c'è un reportage su Beh, Evil Genius che non lo conosco. Avete mai è sentito? carino, Io non l'ho carino. mai. È una No. sorta di gestionale, base building. Diciamo, potrebbe essere sul genere Dungeon Keeper, volendo. Ah, ok, ok, ok. Ti devi fare la tua base da genio del male, poi ci sono gli 007 che cercano di intrufolarsi, quindi vabbè. Alla Molto, Dungeon Keeper, diciamo. molto colorato, molto. Cioè, c'è una grafica Sì, bella, bella pompata, colori belli pompati, vedo. Disegni molto, sì, disegni molto stilosi. Sì, sì. sì, Fuori di sì, testa più che altro. sì, sì, è vero. Sì, sì. No, carino, cioè, c'ha il suo carattere, ecco, diciamo così. Sì, sì, sì. Poi c'è Poi Reportage su Stalker. Stalker, Shadow of ragazzi. Chernobyl, che poi hanno rifatto il Stalker, 2, giusto? Il sì, 2, è quando. Il uscito il 2. 2. Ma Mm. allora, di Stalker, a parte io adesso quest'anno, l'anno scorso, quest'anno sono entrato un po' in un tunnel con Stalker, i vari. Allora, ho letto Scusatemi, il libro, intanto che parli accendo l'aria condizionata un secondo. Parla va. pure. Mi sono letto il libro, Picnic sul ciglio della strada, da cui è partito tutto. Mi sono visto il film di. Oddio, adesso mi viene il nome. Vabbè, che è una roba abbastanza fuori di testa. Peso il film, molto peso. E mi sono giocato i primi due Stalker, quindi Shadow of Chernobyl e Clear Sky. Mi manca il terzo, Call of Pripyat, e poi Stalker 2, che mi sono preso la Limited l'anno Mhm. scorso e ce l'ho lì, che aspetto nel backlog. E È bellino. Stalker a me è piaciuto tantissimo. È un gioco veramente ruvido, però, cioè, soprattutto giocato così vanilla, il primo Stalker è molto ruvido. Non, cioè, ci devi, ci devi entrare. Il gameplay, cioè, c'è molto attrito. Poi io ci sono entrato perché l'atmosfera m'ha preso tantissimo, cioè la costruzione dell'ambientazione, del mondo, è veramente quello che secondo me fa proprio, che rende il gioco così particolare, diciamo, così bello. Ti senti proprio parte di un mondo che non gliene frega niente di te. Cioè, tu non sei il protagonista, sai, l'eroe che dici, che ne so, il Doom Guy. No, no, sei uno stronzolo che appena fa un passo falso Mhm. viene massacrato. Quindi, Resettato. esatto, e ti fa proprio sentire parte di un mondo che non è lì che per te che ti aspetta, è un mondo che comunque va avanti. Per essere un gioco, vabbè, poi Stalker è stato rinviato di non so, di un sacco di anni. C'erano già le Certo. preview nel 2003, se non sbaglio, è uscito 2005.
Mhm. mi 2009. pare. Madonna. Comunque prende spunto E... dalla catastrofe di Chernobyl. No, è interessante lo sviluppatore perché Sì, lo sviluppatore GS Game World, che insomma è una software house ha fatto un sacco di bei giochi. Ecco, GSC. ero piccolissimo, avevo 6 anni, mi hanno regalato mio zio Overace per computer che c'è la versione italiana, tra l'altro difficilissima da trovare, penso che esista solo fisica Ecco, online. è venuto così fuori, ho capito. No, Overace è bellissimo, è un gioco di corse su Overcraft spippatissimo, con le armi che devi ammazzare gli avversari, fare saltare per aria, con le corse spaziali, bellissimo. Mi ci divertivo come un pazzo da piccolo. Mi ricordo collegavo la tastiera con l'XP portate di mio padre, mi sedevo sul divano, gareggiavo con la TV grossa lì, con le casse a bomba, mio papà veniva a casa, cos'è sto casino? Facevo le gare spaziali, missili, bellissimo quel gioco lì. E in italiano è molto raro e penso che esista solo edizione fisica perché ho cercato da scaricarlo online, non si trova in italiano. È bellissimo. E non sapevo che avesse fatto, cioè, dopo anni ho scoperto che ha fatto anche dei giochi di alto livello come appunto questo, perché quelli comunque è un gioco Hanno Overace. fatto un sacco di roba. Sì, sì, qui infatti hanno fatto American Conquest. E adesso non conosco. Hanno fatto anche Warcraft 2000? Sì, sì. Ha fatto una Comunque, marea di roba GSC. Comunque, a comunque. proposito di mod e Total Conversion, Stalker, uno dei giochi più moddati di sempre, e c'è anche, vabbè, ci sono delle Total Conversion scaricabili gratuitamente che praticamente includono il gioco, quindi se lo volete giocare. Tra l'altro hanno fatto anche delle remaster gratuite sia su Steam che su GOG 6 già gli originali, quindi veramente ammirevole in un'epoca in cui tutti fanno le remaster per rivenderti il solito gioco, vedi Gears of War. Tipo, Ma tipo. un po' scottato. Gears of War sono stati stronzi perché se avevi comprato la prima remaster ti davano gratis la seconda, ma se invece c'hai l'originale te lo becchi nel culo, ovviamente. Ah, Opla. bene. Ottimo. Eh, Vabbè. ah, chiusa Io lo sapevo. tangente. Comunque, gran gioco, cioè, guardate con attenzione perché, Stalker va giocato, secondo me. sì. Rimasterizzatelo con le mod, scaricatevi Stalker Anomaly, è veramente bello Stalker. Mm. Avevo Flat Out, una preview di Flat Out, gioco di Bello, corse. altro giocone, Flat Out, Ce l'ho. Cioè, bello bello. Mi ci bello, diverto comunque ancora. bello Ha un bel... pazzo, bello Sia sì, questo pazzo. che il seguito. sì, il 2 è ancora più bello secondo me. Però Sono tutti e due riusciti a migliorare. originali mi sono buttato via, mi ci butto via ancora in questo gioco. E beh, Sì, sì, Flat e Out beh, c'è un bello stile di guida. Sì, non è sì. banale. No, no, infatti secondo me erano molto più divertenti una volta quei giochi qua di corsa che con quelli che fanno adesso. Comunque, erano più pazzi, più... Io forse. cioè. Diciamo che era Sì. sportellate a forma di corsa. Sì, esatto, cioè sono Però pazzi. non puoi cazzeggiare troppo, cioè No, devi no. comunque guidare. Sì, sì. No, no, devi guidare, devi andare, però diciamo se vuoi un po' come si dice, il turbo, il NOS, un Il pochino di nostro. cazzotti. Sì, Certo, sì, sì, il sì, è nostro. comunque un arcade, Sì, sì, bello, però bello, ha bello. un modello di guida abbastanza credibile, insomma, è divertente, Sì, non è banale. E mi sono Flat Out divertito come un 2, bambino. Poi soprattutto Flat- quando andava in derapata. eccolo, mentre vi sto Poi ascoltando sto giocando a Flat Out 4, no, quello non ci ho mai giocato. chi l'ha scritto? Ah, beh, Paolo beh, Di Grande. Paolo, sì. Ah, beh, dice che prima aveva molti bug, vabbè, comunque. Comunque benvenuto Sì, Paolo. di Sì, è Stalker, vero, era Stalker pieno. va recuperato, Ludovico, assolutamente. Sì. E qua c'è la pubblicità di una rivista, vabbè, cinema e televisione, Cult Fiction. E vabbè, si Io stavo dicono... pensando quanta roba tirava fuori la Xenia in quel periodo. Veramente Sì, su tutti i sì, Sì, su fronti. tutto. Xenia Edizioni, sì, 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 certo. Un po' In quello che pausa, potrebbe sì. essere, bah, non lo so, oggi, che c'è oggi che ha preso il posto della Xenia? Non so neanche se esiste più, credo la Xenia non esista più, tipo, Non so, io come non ho casa idea editrice. di rotocalchi che cosa si vende ora in edicola.
Più che altro, vabbè, online, penso. Vabbè. Niente. Credo che ci sia rimasto solo Sprea che sta un po' su tutto. Beh, guardavo se esisteva ancora, ma se dicono qualcosa, esiste ancora? Sì, esiste. Xenia. Sì. Segna Edizioni, editore a Pavia. Sì. Ma che cosa produce? Non Più so. che altro libri tascabili, libri un po' di tutto, cioè qua dice ansia, resilienza, autostima, sessualità, psicoterapie alternative, Quindi bioenergetica. ha lasciato completamente il ramo riviste, insomma. Mi sa di sì, sto guardando, ma sì, sì, più che altro libri un po' su tutto, amanti di cristalli, Zen, Harley Davidson, di tutto, cioè, sì, no, no, cioè, Bene, bene. libri, collane, sì, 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 ma libri più che altro, sì, Ok, ok, ancora esiste. esiste, Non me non lo credevo. Hitman, esiste, comunque, anche su, questo l'ho finito. Hitman, io sono rimasto scottato dal primo, non Ho sono più... ricevuto. in che senso? Il primo Hitman, no, il In- primo Hitman, Codename 47, veramente cioè, allucinante, difficilissimo. Sì, è eh, difficile. stealth, Cavolo, io da piccolo ci sono rimasto proprio scottato, poi non l'ho mai più ripreso. So che quelli nuovi, più nuovi, più recenti, sono molto belli. Sì, Sono un prova po' lui. dei sandbox, io, io, c'è- però Il io, Pokémon è molto bello. io c'avevo normali, sì. la demo su PS2, c'avevo, del Del primo, primo. del primo, sì. No, ma Andrea, è sparito? Oh, Andrea si è bloccato. No, che succede? Perché è sparita la connessione? Vi ho perso tutti. Ma siamo ancora live. Che è successo? Che è successo? È sparito? È crashato Discord? Come ci senti? Scusate, eh. Ma cavolo, che succede? C'è un problema. Il mio telefono. È a posto. Boh, ma bisogna solo scasato. Che succede? Ma si sente la live? Fatemi sapere in chat. Funziona ancora live? Si funziona la live? Mi si sente? Ma che cavolo, perché è crashato? Impossibile avviare la webcam. Ragazzi, ma che succede? Connessione in corso? Secondo me Discord ha dei problemi. Sì, funziona ancora. No, YouTube non sta ricevendo. Ma perché? Vedi la pagina di It, ho capito, ma è connesso, è tutto connesso, non capisco. Ma che... No, ma che cavolo dai, su. Proviamo a entrare e riuscire a rientrare da Discord. Non va più niente, ma perché non va più niente? Dai. Ma che cavolo sta succedendo? Prova, Ecco, prova. dovremmo esserci. Siamo tornati? Chiedo conferma. Siamo tornati? Problema mio di non avere i mezzi miei soliti. Comunque, dai, siamo tornati. Secondo me la chat va.
Si vede tutto, voi vedete tutto, vero? Sì. Vedo. Provo a cambiare Ho pagina. aperto- Provo a cambiare pagina. Forse, sì. Se cambio pagina cambia? Sì. Aspetta, tanto lo sai che è un po' in ritardo. Sì, lo so. Dovrebbe essere cambiato comunque. Secondo me siamo là. Bene, dai. Pagina incredibile, bravo, è tornato. Ragazzi, prossime volte. È tornato. Prossime... Beh, dai, come prima volta non c'è male. Sì, No, Raga, io sta cazzo di pubblicità quando ero piccolo non capivo che cavolo era sta roba. La console Hercules. Sì, ma non riuscivo proprio a capire, cioè sembravano davvero dei fornelli. Io ce l'avevo uguale identica a quella console lì, c'avevo proprio quella. Perché quando ho cominciato a fare il DJ, ho fatto il corso, proprio quella della foto. quella lì, la MK2, quella lì, che si spaccava, sì, si spaccava, ecco. si spaccava con niente, però mio padre me l'ha presa dopo, cioè la vedi nuova costava 2,49. Mio padre me l'aveva presa con 14 anni, ho fatto il corso da DJ alle medie, me l'ha presa per spendere il meno possibile a Parma da un rivenditore e l'ha pagata tipo 200 perché era già vecchiotta di qualche anno. Beh, è una roba, le plastiche che scricchiolavano, poi dopo anni comunque sono quelle plastiche che diventano appiccicose. Mamma mia, Wow. che roba. Però la Ecco, scheda no, perché infatti sì, no, la scheda audio, la scheda audio aveva un disturbo sotto, aveva una qualità penosa, mi ricordo. Vabbè. ok, mi hai già risposto alla domanda. Sì, no, la usavo, però i primi festini la usavo, ma era... Però è durata Festini, addirittura. i festini, sì, i festini che facevo con gli amici e le amiche del liceo dove... Vabbè, Io direi di fermarti qui. fermiamoci qua. Festini del Demiurgo. I festini del I Demiurgo. famosi Sì. Comunque, andiamo avanti. No, comunque stava parlando di Hitman. Sì, che insomma, bel gioco. Andiamo avanti. Adesso ci abbiamo perso un po' di Blood tempo. Money. Abbiamo perso del tempo con il mio problema tecnico. L'importante è che si sia ripreso, ecco. Imperium, le guerre puniche, questo è molto bello. Cioè, se vi piace la storia romana, gestionali, della FX, bello, molto. Anche questo ce l'ho qui. Ce l'hai lì? Ce l'ho. Ce l'ho questo gioco. Sempre. Perché si vede la cavalletta? Quale Perché ha messo il verso... È uscita una cavalletta. Sì, perché ha messo il verso dei grilli. Ah, il grill. È il grill, sì. Non ho sentito, ho solo visto... No. Sì, fornelli a gas. Dai, comunque sono tornati gli spettatori di prima. Prima erano 7 o 8, adesso sono 6, dai, più o meno abbiamo recuperato, dai. E adesso pian piano speriamo di... Comunque, questo è bellissimo. Io della FX il mio gioco in assoluto preferito è Sacred, la leggenda dell'arma sacra, quello lì è il mio preferito in assoluto, l'RPG action, quello lì per me è insuperabile, quello lì. Però ha fatto tanti bei giochi, li trovavi in edicola. Io mi ricordo andavo nel mio paese, andavi in edicola e trovavi dei giochi FX molto belli. C'erano degli errori di traduzione nei manuali, mi ricordo, perché li traducevano direttamente dallo spagnolo, cioè tipo spagnolizzavano l'italiano, eccetera. Ogni tanto trovavi dei termini spagnoli in mezzo al... Anche in celofanato. Sì. Ah no, ok, sembrava... Sembrava. Sì. Adesso non li ho fatti... No, beh, sì. C'era un'inflazione di giochi di cellulari in quel Aspetta Igor che faccio no. Rifai vedere perché non si vedeva in diretta, rifai vedere tutto, perché adesso si vedono le webcam, fai vedere. Comunque potresti nelle prossime, magari prossime live, potresti metterci piccolini ai lati della rivista. Sì, la prossima volta lo faccio. Così almeno possiamo flexare un po' le collezioni, tipo io c'ho questa che l'avevo presa per su questa rivista. Quello è il primo, l'ho no? presa apposta. Sì, questo è il primo. Quando ora Tomorrow non ce l'ho. Quello lì era quell'altro? Sacred. Ce l'hai? Addio, lo sto cercando. Sacred è il mio preferito. Ma non so dove. Paolo. Ma c'è anche Igor, se ne è accorto adesso. Buongiorno Paolo.
Perché è stranamente silenzioso stasera. Vabbè. Ce l'hai, Ce l'ho sa? giù. Ah, ce l'hai giù, quello Sì, lì. ce l'ho giù. Poi hanno fatto l'espansione Underworld, che è il capolavoro quel gioco lì, l'ho divorato, lo continuerai a giocare anche adesso. Wolfenstein, quale? Bello. Il ritorno al castello. Sì, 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 bellissimo. E poi uno Comunque, Max Payne, però c'entra nulla con i giochi di adesso. Aspetta, le rimetto via. va bene, torniamo alla rivista, che andiamo avanti. Allora, Dove ce l'hai niente. in tasca? Dove stai tirando fuori? Ah, no, lui è così. La borsa di Mary Poppins sotto al Lui, tavolo. lui allunga le Tranquillo, mani, tranquillo. lui allunga le mani e trova cioè, è incredibile. Comunque. Vabbè, download anche qua Splinter Cell per telefono. Invia un, S- invia un SMS al 48492. Vabbè, Chissà andiamo avanti. se esistono ancora, se si trovano, sono diventati lost media tutti sti giochini Prova. qua. Chiama. Tipo Rayman Golf. Ecco, questo non lo conosco. Richard Burns Rally non lo conosco. Allora, Richard Burns Rally è uno dei giochi, dicono, forse il più realistico, almeno all'epoca lo era sicuramente. Ora non saprei, però uno dei più realistici come modello di guida. E ti Infatti serviva lo per dice. forza il volante. Ok. Lo sterzo. Sì. Sì, Lo dice, per lo dice. forza. Parola chiave è Questo realismo. crocchio qua. Parola chiave è Ti realismo. serviva. Altrimenti non andavi da nessuna parte. Mhm. No, io non ho la poltroncina, ma ho il volante. È stato un No, game se non posso changer. mettere anche la poltroncina, se no qui esco io. Non so. Cioè, non hai idea di sostanza. No, ce l'ho per l'idea perché anch'io sono messo così. Sì, sì, è voluminosa, diciamo così. Ecco. Sì, poi dovrebbe essere Allora, pieghevole, ma qui l'aggancio sotto, metti i pedali qui, c'ho il cambio il problema è che comodo scivolano. da questa parte, c'ho il force brake, però devo arrangiarmi un po'. Vabbè. Io di volanti c'ho quello, c'ho quello della PS2, PS3 e quello della 360 wireless, con le batterie. Aiuto. Vabbè. Tranquillo. È uguale, tranquillo. Ok. Quindi Comunque, sono... RDR è tanta roba. Gran Beh, gioco. sì, sì, dicono che è molto realistico, quindi sarà proprio così. Qui c'è, diventa un rivenditore di Miracle World, nessun minimo d'ordine nei giochi. Ma che Castlevania è sto Anche qua? Miracle World deve essere durato come un gattino sull'autostrada. Eh, Dark Alliance 2, 60 euro. Aiuto. Legacy of Kain Defiance dell'Xbox 53 euro. Un po' caro, o sbaglio? Boh, non lo so, forse era appena uscito, non lo so. Beh, Sì, però... Cosa? No, Legacy of Kain Defiance, questi giochi qua sui 50-60 euro, sono un po' cari. Oh, Oh. c'è anche Mafia. Quasi quasi lo chiamo per Mafia. Oh, Sì. ce l'ho qua io Mafia per PS2. Ce l'hai? No, ce l'ho per Ce l'ho. PC. Ma poi c'è Mario Kart, Anche. Mario Kart Double Dash per GameCube, bellissimo, uno dei migliori. Bello, sì, uno dei più belli. Castlevania PS2 a 56 euro un furto, perché è un gioco del cazzo. Scusatemi, ma... Ma Ormai. all'epoca non lo sapevi. Lo so, però, accidenti, vabbè. Allora, adesso vi trigger un po'. A Dimmi. me è piaciuto tantissimo il reboot di Castlevania per PS3. Ho capito, che anche quello per 360, vero? È lo stesso. Sì, c'è Aiuto. anche per 360. Mi è piaciuto un sacco. Io non l'ho giocato, però, Però tutti ne parlano male, non lo so. Dovrei giocarlo. avrò degli Steam. No, no. allora, premessa. Non ho mai giocato a nessun altro Castlevania. Ah, ok. Ecco, appunto. No, io ho giocato... Allora recupera. Io ho giocato quelli vecchi, i classici, e allora, cioè, non ho giocato quelli nuovi, ma tutti ne parlano male, quindi... Il Comunque... gioco da Castlevania quando si chiamava Simon Quest, tipo. Esatto. Comunque già quello per 64, in 64 era già diverso. Un po'... Beh, cos'era? 3D quello? Sì, era già 3D, infatti, era già fuori standard. Tanto il peggio del 3D perché chiama le cose
le cose classiche che li ama, il peggio di assoluto è stato Metal Slug 3D su PS2, quello lì veramente un troiaio, lasciamo perdere. No, Che ci frega. Quello del 2006, vabbè, lasciamo perdere. Si chiama solo Metal Mi manca. Slug, Metal Slug e basta. Quello lì, io ho provato a giocarlo, ma no, non riesce a mirare, cioè è una roba. Mamma mia, vabbè, quello lì veramente. Vabbè. Tokyo Race Driver 2, vabbè, solito gioco, ennesimo gioco di corse, questo qui. Bello. Bello, Bello sì, anche sì. questo. È Molto bello. un Sì, sì. equivalente di Gran Turismo per PC, però c'era un bel modello di danni anche. Sì. Quindi Abbiamo, le auto si danneggiavano in maniera abbastanza, insomma, più o meno realistica. certo. Abbiamo Console Mania, la pubblicità di Console Mania, 126-137. Proprio quasi gli ultimi numeri, quasi gli ultimi numeri. Eh sì. Vedi Igor, qua la chiamano Poi la calcolate PSX, vedi? PSX la PS1. Io l'ho sempre chiamata la PSX Sì, sì, la sì. prima, No, ma, però no, quando lo dico sul mio canale, tutti no, che dici? No, ignorante, brutto ignorante. No, e all'epoca si si dice chiamava PS1. E poi la e PS1 era no, c'è sempre PS1 niente. è un'altra ancora, casino. Sì, sì, è la Slim, la PS1. Sì, sì. Comunque, ragazzi, La sta- anche la da sta- 97 a guarda, 155 si rompe contro il manipolo. eccola lì, Igor la sta facendo vedere, quella è la PS1. È la PS1 Slim, Che ti diciamo. Sì, sembra sì, uguale. No, quella schifezza bianca, dico. eh, vabbè, torniamo alla review. Comunque, la PSX, anch'io quando dico PSX dico sempre PSX Desr per far capire che è quella là. Però PSX e basta, per me è la PS1. Per me. Poi, Sì, cioè, però poi dopo, siccome in Giappone hanno fatto poi la PSX che è quella bianca, grossa, la Desr, quando sì. è venuta- bene, quando è arrivata poi dopo qui in Italia, ovviamente tutti no, all'epoca usava PSX per dire. In realtà PSX, c'era anche una rivista che si chiamava PSX Sì, e perché noi si chiamava così. ma perché era il nome in codice del progetto PS1 comunque. Quindi si chiama Sì, però il PSX. problema è che c'è sempre il solito che ti punta il ditone negli occhi, no? Sì. Per darti contro, però all'epoca noi si chiamava così. Poi io non lo so come mai la gente pigli il martellone, se lo batta sulla capoccia, si resetta e non si che fa Esatto. cazzo, però era Sì, così. È ma perché ci sì. vuole sempre qualcosa di cui discutere. Sì, sì. Ah, È ok. è come la Xbox o l'Xbox? Ah, quella poi. Le Sì, sì, sì. solite... Sì, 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 certo. La Dreamcast o il Dreamcast. Sì, sì, Bravo. sì. La Esatto. Amiga o il Amiga. Cioè, dai. Sì, sì, sì. Dice Comunque, no, perché non è femminile, Eh, perché preferisce al computer, per computer poi maschile, femminile, è un lui, un lei. Adesso si sta tramutando in un La, messi. la Steam Deck o lo Steam Deck? Porca miseria. Ma chiamatela un po' come pare, ragazzi. che poi Un sono tutti ponte a vapore. che poi sono tutti termini inglesi, quindi alla fine in inglese maschile e femminile non si distingue, cioè, con gli aggettivi, cioè non c'hanno l'articolo davanti, quindi è una roba, no, proprio un problema nostro, cioè. Comunque. Dove termina? Vabbè, questa Stupenda pubblicità di Far pubblicità, sì, bellissima. 2 pagine. Bello questo. Far Cry, quindi Se lo bellissimo. meritava questo gioco di Dubai. Sì. Certo. Un mini posterino proprio questo. Sì, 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 proprio sì. bello, proprio bello. Andiamo avanti, che siamo ancora a pagina Anche perché 66. poi il gioco era effettivamente così, cioè ti facevano vedere sta roba qua, però cazzo, quando Sì, ci sì. giocavi era Sì. così. Sì, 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 sì. Splinter Cell Pandora tu. Come? Eccolo. Splinter Cell. Pandora Tomorrow, eccolo qua. Che come ha detto prima Tex, praticamente non è recuperabile in maniera praticamente ufficiale, praticamente non è recuperabile, quindi bisogna. Però, dai. Piratate, ragazzi! Perché c'è Morgan? C'è Morgan dei Blue Non lo Vertigo? sto guardando No, anch'io. no, adesso scusate, Morgan è uno dei personaggi, il buon Morgan, ha recitato in questo gioco? Sì, Ma davvero? purtroppo. Poi purtroppo. A me, a me, Mi sfugge. a me è un personaggio controverso, delle volte mi sta simpatico, delle volte meno. Comunque.
A me delle volte sta antipatico, e delle volte sta antipatico, mentre altre volte mi sta No. antipatico. Non posso soffrire. Però, No, nessuno lo può Non c'è una soffrire. via di mezzo per Igor. no, ma anch'io non posso compatire Morgan. A me piaceva quando era quel Blue Vertigo. Personaggio, Mm. è un personaggio piuttosto fastidioso, ragazzi. Sì, no, no, lo ammetto, quello lo ammetto. Però boh, ogni tanto qualche barlume di originalità l'ho avuto in mezzo a tutta sta roba, però purtroppo è troppo poco rispetto ai casini. Ma tutto. guarda che lui fa il personaggio, Lo non è s- che quella roba che fa lo fa apposta, per quello mi dà noia, non ne avrebbe bisogno del personaggio, non ne avrebbe Sì. davvero bisogno. Sì, Comunque, no, no, è vero, è vero, è vero, no, no, certo. E comunque dov'è Bugo? boh. Sì, autista, ragazzi. Bugo. Dov'è? Lasciamo perdere. Io, tra l'altro questa Però cosa vedi- qui vedi- l'associo al Covid, perché subito dopo poi è iniziato Sì. il Covid. Quindi... Comunque, Colpa sua. però quella cosa lì, cioè voglio dire che comunque lui nel suo personaggio comunque, cioè è stato l'unico ad aver fatto una roba così originale per quanto idiota, no? Chi ha avuto le palle al Festival di Sanremo di fare una cagata del genere? Solo lui. Che culo. E infatti se lo ricordano tutti, eh. Ma Però sarebbe è, sfruttato. è rimasto come meme alla fine, quindi qualcosa, insomma. Fortuna. E ha venduto milioni e milioni No, di no, meme. quello no, però oh, comunque la gente se lo ricorda, almeno adesso se lo ricorda, poi ovviamente dopo un po'. No. Comunque andiamo avanti. Qui c'è un bel vabbè, ci sono delle C'è un foto. culo che... C'è un culo, vabbè, lascia perdere. Ecco, lo sapevo. E fu così che YouTube No, no, no. YouTube non chiuse ci un può. video di 3 ore. Non ci può. No, no, adesso FBI No, arrivano. ce lo mettono per 18 più. No, no, dai. Restringono il video. Nulla di là. Tra l'altro quel gioco lì, Singles, è stato abbastanza un flop. Hypato a livelli incredibili, poi... Non ho proprio giocato. Tra, Comunque, tra Singles e The Sims... ah beh, certo. Comunque Splinter Cell, dopo vi leggete tutto l'articolo, 89 gli hanno dato, dai. Hanno C'è fatto anche bene. il doveroso paragone con Metal Gear. Ah beh, sì, beh, oh, sì, sì, certo. Quello sempre. Proviamo Far Cry, la recensione di Far Cry, perché siamo nell'angolo review. Qua, insomma, ci sono anche qua Beh, 4 poco da pagine. dire. Tanta roba. Tanta Se non avete roba. giocato a Far Cry, Gli hanno andate, dato, giocatelo. gli hanno dato 87, però, cioè, comunque voto alto, quindi insomma. Giocatelo, se non avete giocato, leggetevi cioè, le 4 pagine se proprio non avete mai idea di che cos'è, non avete mai visto, però secondo me vi invoglia abbastanza, cioè vedete comunque, cioè poi per l'epoca è una grafica cioè, che faceva gol secondo me, nel senso, guardate che Sì, ambientazione, cioè, nasce da una tech demo poi Far Cry. sì sì, un'ambientazione Nasce veramente, da... cioè, Cioè, inizialmente era una tech demo per il CryEngine, che sì, era questo motore grafico che stavano sviluppando la sì, Crytek, e sì, poi da lì è nato il gioco. Penso un po'. poi abbiamo la recensione di Siberia 2, Siberia 2, che è uscita anche su PS2, vero? Siberia 2, mi ricordo bene. Sì. O no, su PS2. Non mi ricordo più. Aspetta un attimo, vado a vedere. Siberia 2. Però Purtroppo mi è rimasto qui Siberia, perché avevo giocato il primo, avevo giocato tutto con mia mamma, Ah sì? e solo che poi, sì, solo che poi finisce, cioè in realtà è un gioco unico, Siberia 1 e Siberia 2, finisce con un cliffhanger clamoroso, quindi Sì. c'ero rimasto male, e poi il 2 non ci ho mai più giocato. Comunque è uscito Poi- per tutto, è uscito per Switch, PlayStation 2, PlayStation 3, Xbox 360, PC. Addirittura era uscito un cofanetto bellissimo, tipo Steelbook, e ci potevi giocare col lettore DVD, col telecomando della TV. Sì, Sì, sì. si chiama Il viaggio di Kate Archer, mi sembra, l'avventura di Kate Archer. Ah, Vabbè, ok. Siberia, l'avventura No, di una roba del genere. ok. Bello. Bello. Venduti 2. Non lo so, Non però lo so. Siberia
dei disegni bellissimi. Non ha Su venduto quello non ha venduto tantissimo, quello secondo me no, però 84, cioè, poi non so, io non l'ho Ah, giocato, però, bello. Il primo mi era piaciuto molto. però sono il 13. abbastanza di nicchia, cioè nel senso non sono così, non ne conoscono proprio tutti, ecco. Poi abbiamo Singles, Però Flirt, sì, dicevi? eccolo. Ecco, adesso qui Dicevo io. adesso ci censurano. Ci sono delle puppe. Sono delle poppe. Attenzione, Non me ne Andrea, io l'avevo C'è anche un guardata. pisello, eh. Dove? La pagina dopo c'è anche un pisello. Ecco, lì, in ottimo, basso. fantastico, fantastico. Lo sai già perché l'hai già vista te? Siamo comunque sia, No, siamo comunque sia oltre l'orario, quindi dai. Sì, ma dai, Dai. sì, ma dai, no, ma dai, Siamo no, sperati. sì, ma non si vede, dai, è troppo picco, dai. Comunque notare il voto 69. Wow. Wow, Hanno voluto memare, sì, quando 69. ancora non andava di moda. Certo, vabbè, comunque dai, il motto del gioco è nudo, erotismo sì, pornografia no, va bene, andiamo avanti. Pornografia Mi no, piace. però vedi tutto, va bene, comunque. Come che Era Rally... censurato. Ah, meno male. Vabbè, Comunque, Colin, non sbaglio. non sbaglio, Credo 86. che Colin McRae penso che non abbiano sbagliato un colpo. Vabbè, c'erano i primi Dirt che erano, mi pare che erano stati criticati perché erano un po' troppo arcade. Ok. Sì, Però ma il brand è erano anche gli spari, lo brand è sapevi, stato nei sempre primi sinonimo era di qualità. sparare. come? Mhm. Nei primi Dico, il potevi brand sparare. nei Di primi potevi sparare? sparare. Sì. No, Come? non lo sapevo. C'è un chat mode che spari i missili dalla macchina. No, non lo sapevo. Bellissimo. Ma Da provare. la live va ancora bene, la vedete perché mi sta dicendo che perdo fotogrammi. Adesso devo vedere che problema c'è. No, No, va ancora vabbè, è bene. un fermo immagine. Direi che anche se perdi i fotogrammi, Vabbè, si è abbassata un Vabbè, dai, che po'. vuoi sia. cioè, Andiamo fermo avanti. immagine sulle No, no, pagine. no, no, quello per quello è proprio... C'è un po' di sfogatura. Ok. C'è un po' di sfogatura. Perché, vabbè, comunque andiamo avanti. Adesso guardo un attimo il telefono perché si sta tutto a posto. Comunque, Colin 86. Delta Force Black. No, questo non l'ho mai sentito. Black Hawk Down non l'ho mai sentito. Sì. Blackdown, sì. Team Saber però mi sa che è un'espansione. Sì, deve essere un'espansione questa. Ok. Ok. No, non lo Vabbè, conosco. solito gioco di guerra semi realistico. Mm. Sì, sì. Sì, veramente ne abbiamo fatti tanti di questi. Ok. Combat Mission 3, anche questa è un'espansione, vero? Non Africa lo Corps? so. Africa Corps, sì. Sì, Beh, deve essere... magari... Questo sembra proprio un gioco a sé stante. Ah, non lo so. Di cosa parla? Delle campagne in Africa? Seconda guerra mondiale? Cosa parla? Africa Corps, quindi seconda guerra mondiale. Seconda guerra mondiale in Africa, Lì sopra vedi? vedo un numeri. Sì, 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 sì. 82 con questa grafica. Non è che sia una grafica eccelsa comunque. Vabbè. Probabilmente quello che stanno Ah, premiando è il coso, il gioco è un gioco strategico. strategico. Sì, probabilmente sì, il gameplay è molto interessante perché la grafica non mi sembra chissà che cosa, però ci sarà altri punti di vista. Altri Quando punti... fai il gioco strategico, la cosa che ti interessa di più è appunto la risposta che ti dà la macchina alle tue strategie, la controrisposta. Quindi Quello sì, però non è scusate, neanche se la grafica non è. devo guardare, devo guardare il telefono perché mi sta dando troppo... Guarda. Che secondo me ti sta scaldando roba da fantascienza Boh. e ce l'hai in fiamme Da- il telefono. Mi dà segnale pieno, non Ma capisco. questo Shadow Bane? Shadow È Bane? caldo il telefono? No, è staccato da solo. No, semplicemente fa Ma schifo. sta consumando corrente. No, no, adesso è staccato, è qua. Soltanto adesso tornano sui bitrate. Ha avuto un calo, adesso tornano su. Comunque, dai, speriamo di recuperare. Vabbè. Andiamo avanti. Se regge. Shadow Bane. No, neanche io Non non lo lo conoscevo neanch'io. Ma Questo perché a mi sa vedere che... sembra Dungeons Master, questa roba qua. Allora, Gate. c'ha un inventario che assomiglia molto a quello di Diablo, però Sì, mi pare esatto. che sia un MMO.
Non Sì, so, non ci non vai so. nulla. Chissà se ce la faremo. Guarda che è Chissà se- tornato. Riconnessione eseguita, chissà se ce la faremo. Vabbè. Allora, il problema è il seguente, è un po' complesso. Allora, il telefono è un hotspot. L'hotspot lo sto usando col wifi che si collega al computer. Il problema è che il telefono automaticamente, quando dopo un po' di tempo si riattiva il wifi di casa che fa schifo, non usa più il suo del 5G e per quello cadava di bitrate. Cioè, è un casino, ragazzi. Comunque, avete capito il discorso. Dimenticala. Dimenticala, andiamo avanti. Prossima volta faccio col mio computer a casa mia e basta. Se non ho modo, vi dico che non posso farlo perché vedo che ho troppi problemi. Allora, sì, se non stai a casa tua, bocciato, bocciato. No, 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 proprio. Comunque volendo posso stare anch'io. Tanto Come? qui Puoi stare anche il wifi te? che ho io a casa è abbastanza buono. Sì, volendo. Ecco, allora facciamo una cosa. Facciamo che dalla prossima volta, se ti prepari anche te OBS con tutto e te lo setti nella live DVG, se vuoi ti aiuto, se non vabbè, penso che lo sai fare, se no ti aiuto. Perché se non ci sono cose particolari. perché se non posso io che sono via e quant'altro, almeno sei te, abbiamo un doppio supporto, perché se no... Poi col telefono che ti odia, insomma. Sì. Vai. Andiamo avanti. Rimetti Dai. la rivista, Yeah. che andava su una torta. Ah, vero, sì, è vero, scusate. Sei Dovreste... cascato? No, ecco, ora la vedete. La vedete? No. Sì, Sì. Guarda in diretta. a posto. Ce la possiamo fare. Eccola là. Controllate Là. che se su YouTube c'è. Grazie. Verificate su YouTube. C'è? Si vede. Sì, fa sempre schifo il bitrate, comunque andiamo avanti. Certo. Vabbè, dai, cerchiamo di andare un po' veloci perché andiamo veloci perché sennò qui abbiamo troppi problemi. Battlefield Vietnam. Hai troppi problemi, non li cominciamo a dire. No, io ho Perché troppi qui non problemi. caschiamo. Io. Ah, ecco, noi tre siamo sempre qua. Vabbè, che dire, Battlefield è Battlefield. Battlefield. Vabbè, alla fine i miei problemi Abbastanza. stasera erano la webcam che fa schifo e la connessione che fa schifo. Però dai, il resto decente. Un po', dai. Per il resto potrebbe andare peggio. Andava pure peggio. Armed and Dangerous. Dovrebbe saltare la corrente. No, quella non salta. Perché quella lì è impossibile. Quella non salta perché c'ho l'accumulatore, quindi quella non salta. Anche a casa dei miei c'è, quindi non salta. Meno quello. Non lo conosco. No, neanche io non lo conosco. No, questo qua vale, merita. È una sorta di Sirius Sam, ma ancora più fuori di testa. Io questo qui l'ho solo visto sulle riviste e basta. Merita. Idem. Penso che ci sia addirittura anche su Steam. Non vorrei dire una cagata. Diciamo Sì, quasi un 80, quindi quasi un 80, quindi c'è? Sezione budget zone, roba diciamo a basso budget, appunto. Vabbè, c'è il rugby, il Madden, poi c'è Madden, io onestamente io non ho mai giocato, ma il rugby in generale non mi fa roba da americani. esatto. Cioè, non mi è piaciuto più di tanto. Command & Conquer della EA Games, che prima era la Westwood Studios, se mi ricordo bene. Poi abbiamo l'angolino replay che parla delle robe retro. Attenzione, robe replay. Attenzione che sento gli avvocati Nintendo che stanno arrivando. Perché c'è il Dolphin, l'emulatore GameCube. Aiuto! Ma l'emulatore l'emulatore era un gioiello, quell'emulatore. Ma quelli delle riviste hanno pagato il diritto, quelli della rivista hanno pagato il diritto per far mostrare la title screen di Zelda emulata. Non ha problemi. Lo so. Non ci siamo capiti. L'emulatore non ha problemi. Lo so, quello lo so. Sì, lo so, però dico, fanno vedere la title screen di Zelda, no, qua, sulla rivista. Emulata, no? Ok, quindi
Però la title screen... Perché E adesso anche noi siamo lì... la troppo che poi ci fanno un copyright strike dopo. Il problema è sempre il gioco, non è l'emulatore, appunto. Quindi, vabbè, fa vedere il gioco. Vabbè, comunque. Almeno la title screen si potrà far vedere. Meno male che fa vedere la title screen e non altro. Comunque, Dolphin, grande emulatore. Nella talent zone. Sì. Erano le prime versioni del Dolphin, quindi non credo che fosse lo Zelda così come lo... No, più paro. no, però poi dopo, tra l'altro, il Dolphin poi dopo il Dolphin ha aggiunto anche l'emulazione Wii, quindi fa sia Wii che GameCube, perché alla fine Wii e GameCube sono la stessa macchina praticamente. Cioè, Esatto, del principio. Però la Wii I all'epoca... loro obiettivi. Sì. E Igor, ecco, se non avete mai sentito questo discorso, andate sul canale di Igor, che Igor questo discorso l'ha detto molte volte, come principio della Nintendo in quel periodo, quindi dopo aver perso contro PS2 e PS1, Nintendo ha cominciato a muovere il cervello e ha adottato delle strategie interessanti per tornare alla ribalta. Con la Wii è tornata alla ribalta in maniera assurda. Nonostante il GameCube fosse una macchina che meritava, bastava cambiare qualche dettaglino e far giochi un po' diversi, è cambiato tutto. Comunque, È stato fare un GameCube 1.5. sì, però il sistema di controllo e i giochi. Esatto, è il sistema di controllo che ha fatto vincere tutto. E anche i giochi, perché non erano più giochi, diciamo, di nicchia, ma giochi per tutti alla fine. Come il DS, anche il DS è stata un'altra macchina che... la console... Sì. La Wii è stata la console che ha fatto avvicinare ai videogiochi chi non giocava. Uguale alla Wii, perché non hai bisogno di approcciarti a un gamepad, ma la Wii muovi la mano così con un telecomando in mano e il DS c'è il pennino, puoi farlo chiunque, quello lì. Infatti, strategia E il Kinect? il Kinect 360. E il PlayStation Move? Kinect è perché sono arrivati dopo a cercare di sfruttare quel discorso lì, ma sì, ma anche il PlayStation Move. Il trailer, quello cos'era col cane? Vuoi? Quanti Sì. chili ne vuoi? Di 40, Kinect. 50 di chili No, di no, per carità. Per carità. Comunque, sì, tutti a copiarlo, cioè, che poi, sì, che poi la cosa bella, ripetiamolo perché magari il Mastro Magnum ci ascolta, la tecnologia del Wiimote della Wii, in realtà il brevetto era del Philips CDI, della pistola del Philips CDI. È vero? di puntamento del movimento. Esatto, sì, della barra infrarossi che ha messa sopra la TV. Non è la pistola ottica, ma è quella lì. Infatti Nintendo ha dovuto... No, mi sa che no, è stata Philips che ha fatto causa a Nintendo, poi Nintendo... No, dopo gli ha venduto il brevetto di insomma, di quell'appuntamento lì, insomma. Vabbè. Poi hanno fatto come sempre l'accordo fuori l'accordo. per non arrivare. Comunque molto interessante. Non si buttava via niente. Anche la PlayStation era un add-on. Del Super Nintendo. Sì, è vero, sì. Sì, però allora, quella PlayStation lì non ci parla nulla con la PlayStation. Vabbè, certo. Invece qua diciamo alcuni brevetti della Philips sono stati effettivamente intaccati. Sì. Che poi è una figata perché cioè, il CDI era l'unica, penso, macchina che con quel sistema di puntamento bypassava la necessità di avere il CRT. Infatti, dopo quando è arrivato l'LCD, alla fine, cioè, quella barra lì basta aggiungerla perché prima invece le altre pistole andavano tutte con gli elettroni dei CRT. Quindi. Quello che è assurdo è se tu ci pensi che la pistola del CDI funziona uguale. Sì. La pistola del CDI era in piena epoca CRT, quindi mi sono sempre domandato è quello. che diavolo l'avete fatto così? No, è come se avessero previsto il futuro. Sì, ma anche quando non c'era bisogno, cioè col CRT potevi sfruttare dentro, loro invece hanno fatto che poi è scomodo da morire perché se tu ti sticavi sto trabiccolo lunghissimo, però funziona ovunque. Assurdo, vabbè. Ante litteram prima degli LCD e loro comunque. Qui c'è anche Dante's Inferno. Dante's Inferno per Commodore 64. Vabbè.
Non quello per PSP. Conosco solo quello per 3, esatto. E 360 e PS3 comunque. La Talent Zone, quindi praticamente qua uno può spedire i propri lavori di giochi prodotti, diciamo, in modo amatoriale. Io avevo giocato a The Line, il primo episodio, diciamo, lì c'è il seguito. Ah, The The Line Line, Continues. The Line Continues. Sì, Il sì, sì. primo. Era carino, particolare. Mi ricordo quando avevamo parlato di questo, c'era quel ragazzo, anche lui, Luke, che gli era piaciuto com'era Pino, com'era quel gioco lì? Sì. Sì. Pino, Super Mister P, Pino Super, Pagani. Super Pino, no? Una roba del genere. Comunque, Oh, che C'era stile. Pino. che stile, Grande. le magliette firmate di GM. Il raffo. Il raffo in maglietta a mezze maniche, in mezzo a tutta gente con la giacca a vento. La maglietta la maglietta parmigiana giallo-blu. È Vabbè. vero. Andiamo avanti. Poi c'è la parte hardware, che è bellissima, la webcam tech solo. Il flight stick Che SideTech, qualità di immagine. il flight stick SideTech, che so se Fede No, ce l'ha. Io fossi in te ci farei un pensierino a quella webcam, fai un upgrade rispetto a quella che c'hai ora. No, ma ragazzi, adesso l'ho detto, ho trovato un accessorio, me l'ha dato un mio amico, un accessorio PlayStation, che ci farò il video, mai visto, mai sentito, una roba assurda. Prima di chiudere la live, le periferiche più assurde della prima PlayStation, sparate, le conoscete, no? Voglio vedere se le indovinate. Io non la dico, non lo spoiler, farò il video. Una roba assurda. Vediamo se le trovate. Via. Ne Ditemi. hanno fatte tante di periferiche. È una roba che ti metti addosso. Io Non è lo... quello che non è quella roba che... Come? No, Guardate. non so se si può dire. Guardate lo sguardo serio del Besser. Si è visto Ganzo, Besser. Sì. Comunque vedrete, farò il video, una roba mai vista. Più giovane di 21 anni. Solo. Qua nella webcam, sì. Comunque. A soli 25 euro. 25 fps in formato VCD PAL. La risoluzione è 352x288, 288p. Un frame male. per volta. Un frame per volta. Cos'è questo Creative Move da 4 giga? È un tipo iPod? Un lettore MP3. Ah, lettore MP3, Un sì. MP3. Sì, lettore MP3. Wow, Sì, 320 euro. Perché c'avevo della Creative, c'avevo tipo iPod, perché l'iPod è l'Apple, però ce l'avevo anch'io da 2 giga e costava un botto, piccolino così. Questo qui da 4 giga sicuramente c'ha dentro i mini dischi chiamati micro drive dell'IBM, che erano sottili, che se li battevi troppe volte morivano. Era una meraviglia. Morivano. Poi c'è il Cool Master Cool Drive. Sembrerebbe un autoradio, ma sembrerebbe un autoradio, ma in realtà è un cassettino per raffreddare il disco fisso. Col display. Wow. Che ancora non sapevano che si potevano mettere anche le ventole nei case. Vabbè. Ti ricordi i regolatori di ventole da No! mettere Ragazzi, con ma tutte il le cool... leggine, lucine, numerini? Sì, con la manopola, ma Avevi scusate, 60 ventole, non te No. ne facevi di una cipolla perché facevi la tempesta perfetta dentro il PC. mi ha catturato troppo, scusate, Cool Master, il dissipatore per la CPU. Sì, quello sotto, il jet. sì, il jet, L'avevo visto anche di recente, avevo rivisto di recente in qualche video di qualche youtuber americano che lo provava. Un cesso allucinante! Però bello, molto stiloso. Bello, sì. Poi senti anche a due parti. Senti anche quando si brasa la CPU. Per forza, non raffredda nulla. Mamma mia. Andiamo avanti che siamo qua. Mi ricordo c'era un monte di gente che metteva un botto di ventole dentro convinto di raffreddare, invece si faceva delle zone calde. Turbolenza. Per forza, la turbolenza. Veniva fuori di tutto. Scusatemi ragazzi, devo flexare la gatta.
Eccolo qua. Lasciamo andare. A momenti mi schiaccia la tastiera. A momenti mi schiaccia la tastiera e fa un caso. Stai giù. Andiamo avanti. Che Gatto. ci manchi solo te. Ci manchi solo te. Frag Gatto non Zone. mordere. Frag Zone. C'è qualcosa di interessante da. Però siamo in fondo ormai perché adesso andiamo avanti perché siamo già alle 11 e io Andiamo. purtroppo il mio tempo è andato avanti. Però se c'è qualcosa di interessante ditemi. Facciamo una carrellata veloce. Vabbè, come c'è Invasion che. No, Invasion non L'altro lo. mouse della Razer Viper. Ah, sì, eccolo lì, il Viper, sì, tutto rosso. Non si vede neanche come è fatto nella foto perché Non si vede, non si capisce com'è. Meno male, meglio guarda, così. Meglio. Gli MMORPG, il genere come diceva il youtuber aretino, l'MMORPG, il peggiore genere YouTube videoludico mai creato. Comunque no. Mare. Vabbè. Vuoi il massimo del tuo PC? Oggi puoi riuscirci con i corsi didattici interattivi Xenia Educational, solo 15 euro, con tutto il virtuale. Ti insegnano a usare Excel. Sì, Excel subito, Word subito, Access subito, Internet subito, PowerPoint subito. Poi c'è anche il professional. Professionale. Excel domani, Access domani, Internet domani. In 8 ore, Internet in 8 ore. Ci vorrebbe ora il corso per usare internet. Ci vorrebbe il corso per lascia perdere via. Nulla, lascia. Poi qui, Usare il cervello. poi qui si prenota. Comunque, gli arretrati delle live, stavo per dire, mi è venuto Le live, bello. No, mi è venuto come si dice, per parlare il corso per fare una live che non crolla, volevo dire quello. Comunque, Vabbè, gli arretrati di tutte le riviste di Games Machine che uno magari ha perso e può riordinare qua. Oppure aspettare sono le le nostre fatture, scansioni. grande. Tra un po' arriveranno anche tutti questi bei numeretti. Ecco, meno male. Ci sono già... Alcuni di questi già ci sono, sì. Ci sono già tutti, secondo me, questi qua. Non tutti. Di questi che vedi ce ne sono. Quelli sulla pagina di destra ci sono due. Ah. Quelli a sinistra, a parte quello con la copertina di Hulk, gli altri sono tutti da scansionare. No, io proprio quello volevo. Lo so, devi aspettare. No, però Igor, quando hai visto che mancava 86-88, no, io volevo proprio quello. E poi dopo l'ho trovati davvero. Adesso non voglio. Quelli li trovi davvero, quelli sono... C'è, quello di Hulk c'è. Ok. Quello di Hulk c'è, sì. Mancano gli altri. Non c'è. Mancano non nel senso che non ce li abbiamo, ma piano piano. Ok. Allora va bene, nulla, non mi interessano più. Poi c'è La cosa più bella di quel gioco lì di Hulk è la copertina di GM. Punto. Sì. Poi c'è il Maura. Io ce l'ho. La copertina del gioco sembra fotocopiata con una fotocopiatrice a colori, giuro. Cioè, l'ho guardata, ti giuro, pensavo fosse tarocca. Ho detto, ma che cazzo? L'ho comprato, tra l'altro, nuovo, sigillato, quindi l'ho aperto. Aiuto. Sono autotaroccati da quanto era bello. Sì, veramente. È più bella la copertina di TGM che quella originale del gioco. Penso a te. La copertina di TGM è fantastica perché è una di quelle argentate. Sì, esatto, riflette la luce. Quelle impossibili da scansionare. Sì. Quindi la strappi da lì, la appiccichi sul tuo gioco e così puoi dire, vedi? Migliora, sì. Vedi. Comunque il gioco non è nulla di che. No. Poi c'è la Mauranza Spage dove ci sono tutti i trucchi, cheat dei vari giochi per... E non solo. Vai. Legacy of Kain define i trucchi anche qua, codici. Ecco, l'angolo... Dobbiamo andare avanti, questa pagina me la lasciamo meglio, Sì. A volte ci sono anche dei meme in quella filetto lì. Sì, facciamo finta di non aver visto niente, andiamo avanti. Time Machine. Death Race, sì. È roba per voi vecchietti questo. Death Race. Voi vecchietti, perché tu sei giovane.
Vabbè, Beh, Death Race è camminato... c'ha 30 anni... anni, anche se non sembra. Oh oh. Oh! Igo! È la barba, è la barba. È la barba, anche io se l'avessi. No, lui c'è la mia età, no? Alessio più o meno. Sì, sono nel 92. giovane. Beh, 2 anni in più. Ah. È la barba, la barba. La barba fa tanta differenza. Beati voi. Comunque, Death Race, vabbè, è uno dei giochi più camminato, un gioco arcade, bello, insomma, uno dei primi violenti che aveva fatto scandalo. Allora si parla di sta roba qua. Carmageddon anche. Carmageddon, sì. Senti la mia voce. Mobile Zone, dove si parla, penso, di portatili o di cellulari? No, Cellulari. Cellulari. Giochi per cellulare. Cellulare, ok. Cos'è? Una scheda grafica ATI per telefono, quella lì? Cos'è? Un chip ATI? Sì. ATI Imagion 2260. Ok, quando? Andiamo avanti. Peccato che non abbiamo la grafica ATI nei cellulari adesso. Sì. Qui ci sono altri giochini, Alien Front, The Green Mist. Mist con la E non l'ho mai visto, ma è giusto? Cosa vuol dire Mist con la E? Esiste come Esatto, te? è un errore. No. Mai visto. Poi l'angolo di Bova Byte, che è quell'angolo un po' strano dove fanno gli esperimenti, vero? Giusto? È l'angolo trash. È l'angolo trash, c'è anche il fumettino sotto, gli esperimenti, tutto trash. Allora, mi spiegate che cazzo è un cluster per il calcolo parallelo? Nulla. Ok. No, il cuore di Sponga ovviamente è uscita con un posita per essere monitorato. Il 90% di quello che è scritto lì è fuffa. Sì. Sia y uguale a f di x, valore y di ritardo, funzione orario. Aiuto, che... No, ma Vedevano. Sì, lo so, ma è un delirio, mamma mia. Delirio totale, però da leggere è divertente. Loro avevano da riempire 2 pagine o 3 e hanno fatto la roba. Lo so. Dai, mancano 10 pagine, ce la facciamo. Allora, musica. ecco gli album musicali del Gianna Nannini Perle, i Blink 182, i Muse con Absolution. Spazio live poi. Ma scusatemi, sono ignorante io. Dei concerti. Io Pacifico è la prima volta che lo sento, però sono ignorante io. Non lo so. Pacifico come artista, prima volta che lo vedo in vita mia, sarò ignorante io probabilmente. No, è famosissimo, ha fatto brani come la quinta di Beethoven. Vabbè. Movie Machine. Io avevo letto Panificio, pensate. Sì, è perché è un'evoluzione della premiata Forneria Marconi. Ma vedessi le schiacciate che fa lui. Ecco. Movie Machine, American Pie Matrimonio, oh mio Dio, filmoni, Bad Boys. Sì, no, dei film, dei Italian Job. Dei Italian Job l'hanno trasmesso 1000 volte in televisione, sono delle volte che il remake terrificante quello lì, Sì. Boh. Sì. Freddy vs Jason, prima ti spot, poi ti rovino, va bene, tutti i film. Ecco, l'angolino dedicato ai giochi da console, vediamo cosa c'è. Abbiamo Final Fantasy X2 che non è uno dei titoli migliori per PS2, vabbè. Comunque, seguito di X. Sonic Heroes per così. Anche questo per PlayStation 2, vero? PS2. Sì. Anche Sonic lui, ho scoperto di recente che è uno dei giochi con più fan game in assoluto. Sì. Sonic. Ci sono tipo 600 miliardi di fan game di Sonic, una roba anche molto figa. Non sapevo. Contrario di Nintendo. Ma Sonic sì. Poi c'è Forbidden Siren che è un horror particolare. Super difficile. Ma... Sì. Per PS2 credo dovrebbe essere esclusivo. Beh, bello, bella atmosfera. Sì. Tra l'altro è uno di quei giochi che va per 150, 100 euro. Costa parecchio, sì. È ricercato. Bene, grazie. Mafia. SWAT Global Strike Team. Allora, aspetta, poi
No, infatti. Questo qui è per ma è Qui sarebbe Xbox e quello che è PS2. nato prima di SWAT Sì. 4. Sì, esatto. Deus Ex Invisible War per Xbox. Sottovalutato. Harvest Moon per il GameCube perché è Nintendo, ovviamente. Questo qui, chi piace il genere, è molto bello, però deve piacere il genere. A me non piacciono questi giochi qua. non Harvest Moon piacciono. cos'è? Simile a Animal Crossing? È simile sì, devi fare la fattoria, Sì. gestionare quelli in realtà. Beh, dicono che è molto bello se ti piace il genere, ovviamente. A me non piace, però chi piace. Tecno TGM, qua fanno delle anticipazioni sulle future tecnologie. Ci vede un Microsoft Windows XP 64 bit di edition nel mese d'aprile. Cioè, sistema operativo di merda. L'avevo usato. Ah sì? mamma mia. Era terribile. Sì, Io l'avevo non l'ho- messo. io- Era l'unico che reggeva bene. Io non l'ho mai usato l'XP 64 bit, mai usato. No, ma meglio così. È stato Era una beta. uscire in beta, poi dopo hanno provato a distribuirlo un po', poi hanno fatto, va bene, si è scherzato, dai, d'accordo, vai. Windows Vista. Ok. No, vabbè, l'XP ha mantenuto ancora un po' botta, poi provarono a fare Vista, addio, ancora peggio. Per me il 7 Però, è stato uno dei migliori. Non c'è stato verso di fare peggio di Millennium. Secondo me il 7 era uno dei migliori, secondo me. E Longhorn? Il Longhorn è ricosso, era il progetto base di XP. Ce l'ho il Longhorn. Una beta anche quella. Beta. Ci hanno mandato il Longhorn in disco, tra l'altro, poi di come va? Abbiamo provato 10 minuti, va bene, abbiamo capito. Ma merda. Ottimo. Poi c'è Ludo Store, consigli per l'acquisti, varie schede video, pubblicità Ludo Store, TGM Mail dove uno può scrivere le lettere. Proveresti a scriverle? Speriamo, magari ci rispondono. Non lo so. Occhio che nell'ultima pagina ci sono di nuovo delle tette. Ancora, mamma mia, Sì. ma che roba! Sì, te l'ho detto, quel gioco lì è stato hypato a dei livelli allucinanti. Mamma mia. Infatti ha avuto un successo a livelli... Una roba Sì. veramente... Non solo, ma nel backstage c'è lo screenshot e poi nell'ultima pagina c'è la pubblicità. Aiuto. Comunque qui vedo Psychonauts, bellissimo, un titolo stranissimo per PS2, bellissimo. Questa rivista l'hanno sponsorizzata loro. Sì, esatto. Ma il Raffo senti qua, che c'è il suo angolino. Fatevelo leggere. Cazzate. Cominciano adesso ancora, backstage nudo, ma godo. Non è un cane, non è un gatto, non è un pesce colorato, va bene. Ok, ho paura dell'ultima pagina, la posso svoltare? Sì, no, l'ultima pagina è innocua. Ok. Imperium, le guerre puniche ancora di dietro. Bello pubblicizzato. Beh, questo qua se lo merita. Questo qua se lo merita. Che poi costavano poco, i giochi FX costavano poco, ma erano molto divertenti. Anche Sacco. La spagnola. Sì, no, è vero. Io mi confondo con Ascaron Entertainment, che era tedesca. Perché hanno fatto dei giochi. Sotto la loro etichetta è stato fatto anche il Dragon's Die e lo Space Ace ridoppiati. Ah sì? Sì. Siamo loro. Tra l'altro sono diventati anche molto molto rari, non credo valgano nulla, ma insomma. Ridoppiati in spagnolo? E vedete se il lavoro hanno fatto incredibile, hanno rifatto addirittura. Ho visto quando Dirk prende i soldi, hanno cercato delle monete per rifare i rumori, hanno ridoppiato tutto, anche i suoni, tutti i suoni, tutto, aiuto, tutto l'audio nuovo, non lo sapevo. quindi anche la principessa che fa save me, ovviamente in spagnolo, non mi ricordo come si dice in spagnolo. Non ho idea. Aiutami. Siamo arrivati in fondo, ce l'abbiamo fatta nonostante i problemi tecnici. È rimasta un'unica live o si è spezzettata? Aspetta che verifico. No, è rimasta una unica, vero?
Sì, penso di sì. Meno male. Sì, Aspetta che verifico. No, con le due interrupt, però No, ma secondo me non si vedono nemmeno quando tu fai poi il video. ah, magari li unisce, è vero. Allora, in teoria OBS è un programma buono, dovrebbe colmare il vuoto, dovrebbe fare tutto In automatico. teoria. In teoria, dopo verificheremo. Comunque si può anche editare da YouTube internamente, c'è l'editor e si può tagliare quelle parti lì, quindi eventualmente vabbè, si può con fare. molta calma, non c'è No, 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 problema. no. Comunque ce l'abbiamo fatta, siamo arrivati in fondo. Dai, è stata la prima live sul canale. Almeno ha funzionato, nonostante tutto ha funzionato, quindi si può fare. Si può fare, Si può si può fare. fare. Non col tuo cellulare, ma si può No, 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 io l'ho detto adesso anche Alessio si logga che io se sono a casa, ho il mio computer, il mio telefono e la mia rete e le mie luci, la mia webcam, ok, se no dico no, non ci sono. Allora, se Alessio si fa, se no non si fa. Però ho voluto farlo a tutti i costi perché rimandare. Siamo arrivati a 100, 101 iscritti. 101 iscritti. Cioè, abbiamo 101 Dai, iscritti. Va bene, sono contento, nonostante tutto è andata bene. Dai. Tanto poi dopo abbiamo una live interessante la settimana prossima. Quella lì si fa solo da casa mia con la webcam buona, tutto buono. La rete buona, la rete soprattutto. Non ce la fa a non spoilerare. Lui deve spoilerare per fare lei che freme. No, non ho detto niente, ho detto solo che è la live e basta. Ma io lo so, ti conosco. No, no, Vabbè, ci sarà una live, sarà una live. No, è un argomento interessante. Guarda, allora insisti. Ah, scusate, chiudo la condivisione. Dai, siamo arrivati alla fine. Io ora vi devo lasciare, dovete dire qualcosa, Andrea, per chiudere, dovete aggiungere qualcosa. Guarda, nulla di particolare. Adesso abbiamo iniziato questa nuova avventura, diciamo, con le live di oggi. Continuiamo con, se possiamo, con questa con questo format, per esempio, della lettura delle riviste, e poi ovviamente andremo ad inserire ulteriori video di informazione, insomma, a ispirazione. Quando se siamo tutti quanti disponibili, chat live Stiamo perdendo. e facciamo un dibattito su quello che sarà. C'è una live, ci sarà una live sicuramente a breve, e poi prossimamente, Tipo magari già dalla prossima politica. settimana, potremo organizzare un'altra lettura di un'altra rivista a scelta vostra. Va bene, Alessio, allora Di dopo materiale ne abbiamo tanto, insomma, quindi sì, ne abbiamo tanto. Allora Alessio, dopo ci sentiremo che magari se devi... Vabbè, penso che sei capace, no? Per aiutarti a loggarti anche te così, siamo in due. Abbiamo meno È più problemi. vecchio di te, c'ha ben 2 anni più di te. No, lo so, però... No, vabbè, ok. Però vorrei vedervi voi con questi mezzi di fortuna. Con lo spot del telefonino. Sembra un forno, è usterante. Vabbè. Con lo spot del telefonino ci giocavo a Diablo 2 online. Allora no, allora mi inchino. Allora... 3 giorni dopo l'ha buttato nel cestino perché l'aveva fuso. No, non giocavo ad hardcore comunque. Va bene. Almeno. Niente, dai. Grazie che tutti ci ha seguito, i fedelissimi, Ludovico, Paolo e tutti gli altri che sono adesso non lasciato tutto sotto mano. Comunque, grazie che ci ha seguito, la live rimane qua. E adesso metto subito il link di download sotto in descrizione della rivista e poi ci aggiorniamo dopo per la prossima settimana. ciao a tutti. Ciao a tutti, grazie di averci seguito. Saluto.